Buonasera, bentrovati a TV7 Match, consueto appuntamento settimanale del gruppo TV7. La settimana scorsa sul monitor qui avevamo il tempo che mancava alle elezioni, alle votazioni, e oggi è passato tutto. Bisogna vedere se è passato, se tra poco lo rimetteremo. È passato con un cambiamento reputo epocale, con partiti che se ne sono andati, persone che sono sparite, altre nuove che sono arrivate. Ecco, parleremo di questo, vedremo se le nuove persone che sono arrivate riusciranno a sistemare la situazione qui in Italia, che è una situazione, come ben sapete, molto difficile. Noi parleremo di questo, di tanto altro, attenderemo le vostre telefonate e i vostri messaggi da casa, iniziando a presentare gli ospiti. Saluto l'editore, il professor Mano Casi. Buonasera. Che posso fare in diretta gli auguri, oggi compie gli anni, quindi le faccio gli auguri da parte mia e di tutta la regia del compleanno. Ricambio tutti quelli che... Ne abbiamo messo che la canzonetta, va bene, professore? Possiamo fare un applauso, al compleanno si fa un applauso, no? Auguri. Grazie al professor Mano Casi, auguri ancora e ben trovato Santino Bozza. Buonasera. Lo vedo sempre col fogliettino verde qui, col bandierina verde. Sono sempre della Lega, Beh, vecchia Lega. Ah, la vecchia, poi ne parleremo. La numero uno. No, perché sembrava che l'ultima puntata che è venuto a trovarci è nato un 48, perché lei ha detto che coinvolgerà i suoi amici, aveva tutti i bigliettini, ha detto non li farò votare Lega, li farò votare PDL o PD. Voto di castità. Come ha fatto, come tutti quelli che hanno votato così, noi abbiamo fatto anche noi un voto diverso da quello che dovevamo fare. Perché poi diremo i motivi. Va bene, poi sapremo i motivi. Certo. Saluto da piacere, è arrivato con la neve, ce n'è moltissima, direttamente da Calalzo il sindaco Luca De Carlo del PDL, grazie di essere con noi. Grazie a voi, buonasera. Grazie a Claudio Piron, assessore comunale del Comune di Padova, del PD, grazie di essere con noi. Buonasera a tutti. Stefano Valdegamberi, consigliere regionale dell'UDC. Saluti. Buonasera e saluto come sempre Massimo Alberti, nostro economista. Buonasera Massimo. Buonasera. Grazie a tutti di essere intervenuti a questa trasmissione. Buonasera Elisabetta Corazza. Buonasera Giorgio, benvenuti ai nostri ospiti e buonasera ai telespettatori. Vi ricordo che da casa potete partecipare attivamente al programma, potete farlo chiamandoci allo 049 80 77753 oppure potete mandarci sms al 345 3341 171 oppure dialogare con noi attraverso la pagina Facebook. Ecco, ricordo, attendo molte telefonate, anche messaggi per capire il pensiero dei nostri telespettatori, che poi sono loro l'anima della nostra televisione. Professor Mano Casi, iniziamo dal titolo di questa puntata, elezioni 2013, la grande saggezza degli italiani. Ma io ci ho ripensato e pensato diverse volte sul significato di questo voto. Sicuramente gli italiani hanno risposto secondo criteri diversi, ma comunque hanno risposto. Intanto non c'è stata quella carenza di votanti che si prevedeva e quindi questo è stato l'aspetto più positivo. Il richiamo da parte di Berlusconi, la gente ha risposto in una certa maniera, secondo determinate aspettative, soprattutto sul fatto che non tanto su un limo quanto su un eventuale condono che aiuterebbe gli italiani che sono sempre col piede un po' in avanti, e quindi essere assolti per aver costruito qualche metro di casa in più piuttosto che qualche piccola o grande evasione fiscale aiuta. L'altro grande emergente è stato Grillo e l'abbiamo visto soprattutto nelle ultime battute, dove ha raccolto di pancia, di testa, tutta una serie di suffragi che l'hanno portato ad essere quasi, penso, facendo un po' col senno di poi, che durasse ancora una settimana, probabilmente avrebbe superato il primo e si sarebbe posizionato in maniera diversa. Lo scatto finale l'ha, tra parentesi, premiato, l'impegno è stato notevole, anche fisico, ricordiamo il passaggio a nuoto dello Stretto di Messina e poi tutte le cose che ha fatto. Sicuramente ha entusiasmato gli italiani perché è stato l'unico vero capace comunicatore, cioè nel senso che ha fatto determinate affermazioni e le ha fatte nella maniera giusta, mentre la maggior parte dei politici fa calare le cose dall'alto, Grillo parla direttamente agli italiani e questo è uno degli aspetti positivi. diciamo che fa parte... Stavo vedendo mentre attraversava la regia subito alla Bassa, lo stretto di Messina a nuoto.
E il partito che ha vinto naturalmente avrebbe dovuto vincere di più, però il partito è partito con una buona azione che è stata quella delle primarie che è stato poi particolarmente aiutato dalla presenza di Renzi, perché Renzi ha creato la competizione che non ci sarebbe stata se non ci fosse stato Renzi, e quindi ci fosse soltanto il SEL come antagonista, sarebbe stata una primaria un po' fiacca. È stata esaltata da questa competizione perché poi le competizioni aiutano, e hanno dimostrato effettivamente di aver superato parzialmente quella legge Porcellum che ha condotto gli italiani a votare in questa maniera. Però analizzando con lei, prima di sentire anche gli ospiti, il ragionamento di questi risultati, poi andremo a vedere anche i risultati finali, il PD a un certo punto aveva un vantaggio, uso un termine ciclistico, a 1 chilometro all'arrivo aveva, aveva 1 chilometro di vantaggio, poi in quel chilometro nel finale si è fatta raggiungere da parecchie persone, da parecchi corridori. Perché secondo lei? Era solo un problema? Allora, la campagna del PD è stata: ci siamo presentati bene, abbiamo un vantaggio, manteniamo questo vantaggio e facciamo i passisti, nel senso che ce lo gestiamo fino all'ultimo. Non è stato calcolato la potenza di Grillo nello scatto finale, e non è stata calcolata poi tutta la virulenza di Berlusconi, che insomma non è secondo nessuno a raccontarla. Quello che abbiamo fatto un sondaggio recentemente è che Berlusconi ha mandato il rimborso dell'IMU anche a chi non aveva le case, quindi questo fa parte della coreografia dell'uomo, insomma. Il PD non ha avuto quella capacità nello scatto finale di fare la differenza, e quindi ha subito l'attacco degli altri due. Gli italiani hanno risposto perfettamente, perché se osservate bene, tutti e tre, diciamo, i grossi partiti, togliamo il Presidente del Consiglio Monti, che è arrivato all'ultimo momento, ha provato a fare una cosa e diciamo che ha avuto dei meriti, perché non è partito ed è partito svantaggiato. Diciamo che tutti e tre i grandi partiti hanno raccolto molto. Il problema è che in questo momento ci troviamo di fronte a delle alternative, delle combinazioni che secondo la vecchia politica non funziona. Cioè, se noi calcoliamo la politica, i criteri della vecchia politica, questa situazione è irrisolvibile. Ci vuole uno scatto di neuroni, cioè ci vuole che chi ha in mano la situazione riesca a trovare il partner giusto e con le proposte giuste per portarlo dalla parte sua, e non tanto per accattivarlo, ma su cose concrete. Allora, è chiaro che Berlusconi ha delle esigenze molto particolari ed è difficile da comporre, soprattutto perché prevediamo che questa non sia l'ultima elezione prima dei prossimi 5 anni, ma che sarà prossima un'altra elezione, perché la instabilità è notevole. Quindi bisogna calcolare che il passo che tutti i partiti faranno in questo momento deve essere positivo per la loro strategia, perché partirà un'altra campagna elettorale. E quindi questa influirà sull'alleanza. Come influirà in questa alleanza? È chiaro che a torto collo il PD, che in questo momento è leader, può andare con Berlusconi, ma sarebbe preferibile con Grillo, perché formerebbe quella compattezza di strategia politica che vorrebbe dire cambiare la legge elettorale, sostanzialmente. Certo. Una legge sul conflitto di interessi e il rilancio dell'economia, soprattutto nel campo manifatturiero. E questo bisogna darlo in tempi reali. Che come e che cosa pensa Grillo, credo che stesso Grillo non sia in grado in questo momento di capire. Professore, prima di dare la parola, un'ultima considerazione nella sua analisi iniziale. Sono spariti dei personaggi politici ventennali, sparito Fini, Casini è sul filo del rasoio, sparito Di Pietro, sono spariti tanti altri. La Lega, all'interno della Lega c'è una bufera incredibile, poi Santino ci racconterà una lite incredibile tra i vari leader. Questo fa parte della grande saggezza degli italiani. Gli italiani hanno saputo fare determinate scelte e non sono state poche,
perché noi consideriamo sempre il cittadino come una massa informe da cui trarre qualcosa. E invece il cittadino ragiona, pensa e soprattutto se viene informato sa decidere. Poi è chiaro che se c'è disinformazione, e questa fa parte appunto della problematica dell'informazione italiana, dei giornali e delle televisioni, allora anche lui rimane spiazzato. Ma se le cose gli vengono raccontate le cose, lui sa decidere e ha sempre deciso in maniera giusta. Abbiamo visto nel 1994 che dopo la crisi ha scelto con criterio Berlusconi perché dava quella sensazione di sicurezza, poi ha scelto altre soluzioni e abbiamo visto che se non ci fosse stata la mala politica, per esempio, il governo Prodi non sarebbe saltato. Certo, va bene, allora iniziamo con gli ospiti. Perché vedo Rosso è stanco da questa campagna elettorale, ha battagliato. Ho avuto anche personalmente delle soddisfazioni perché sono stato l'unico, sarei l'unico in teoria eletto in tutto il centro-nord Italia. Perché in teoria? Teoria perché sono quello del territorio che ha lavorato che per l'elezione, poi non ci sono preferenze e c'è una lista che ovviamente presenta ai primi posti persone che sono state, come si vuol dire, paracadutate dal partito nazionali, quindi, però comunque l'unico seggio che è scattato nell'UDC nel centro-nord Italia, diciamolo così, è stato il seggio del Veneto 1 dove ero protagonista della campagna elettorale, quindi è stata comunque una soddisfazione personale. Quindi se l'aspetta sarebbe una delusione, si toglierebbe dalla politica, cosa no, guardi, non è la delusione per me, è che un sistema elettorale come questo che è assurdo, perché ci fossero le preferenze o sistemi uninominali, ci sarebbe una certa selezione comunque da parte dei cittadini, il problema è che uno vota, va a votare, magari vota anche un partito che non è il suo perché magari pensa a una persona e poi ci si trova all'improvviso che si capita e trova eletto un altro. Ecco, io credo non è per me la delusione, ma è per chi ha votato la delusione. Quindi io mi sento responsabile di tanti voti, delle decine di migliaia di voti. Sì, che poi si tramuta che in personale, è tutto vero. Esattamente, perché meno male in un certo territorio uno identifica il partito con una persona che è del territorio, e soprattutto quando nel Veneto, insomma. Quindi certamente il capolista è un nome, magari una degna persona, una brava persona, nulla da eccepire, però quando uno va lì, vede il tuo manifesto, vede la tua faccia, sai, io ho votato per te, ti telefono, ho votato per te. E quindi questa cosa poi che si trovano eletto un altro non è piacevole. Insomma. Bene, chiedo leggermente chiacchieriamo perché faccio una chiacchierata iniziale prima di entrare nel ragionamento. Se andiamo a vedere anche i numeri finali di queste elezioni, sia alla Camera che al Senato. Piron, io se fossi un esponente del PD, e non mi espongo su quale partito voto, però mi arraberei da morire, cioè avevamo chilometri di vantaggio sul secondo e ci hanno raggiunti tutti, qualcosina abbiamo sbagliato oppure no? E quando non si vince a pieni numeri c'è sempre qualcosa che non ha funzionato. Io credo però che ci siano delle considerazioni di fondo da fare, condivido alcune delle cose che diceva il vostro Presidente, cioè prima di tutto che non c'è stata una grandissima astensione come sembrava o come poteva essere. E questo è importante in un momento così difficile, di crisi acuta, che morde le persone e le famiglie. Il fatto che ci sia anche una certa ribellione, tra virgolette, a un modo di fare politica o al sistema dei partiti che non risponde appieno alle esigenze delle persone. Ebbene, riuscire ad incanalare comunque all'interno delle istituzioni anche un moto di protesta, io credo sia un fatto importante, per cui ho sempre ritenuto che il voto anche al Movimento 5 Stelle non è un voto di protesta, è un voto di persone che chiedono un modo diverso di fare politica. Se poi il 5 Stelle è la risposta giusta, lo sarà, lo diventerà, sarà in grado di interpretare questa richiesta, non lo so. Mi auguro di sì per il bene del Paese. Io prima di tutto faccio questo ragionamento. E va bene. E credo, va bene, però è bene che ce lo diciamo, che lo condividiamo, perché se da questo siamo convinti in tanti, forse ne discende anche una qualche possibilità in più per trovare da oggi, da domani, da dopodomani, un percorso praticabile. Anche se il leader del PD prima delle elezioni non considerava il gruppo di Grillo, come sta spiegando lei, lo considerava in maniera un po' diversa, insomma. Dentro i partiti per fortuna si può anche dialogare, confrontarsi, avere idee diverse. Io la penso così, l'ho sempre pensata così. Credo ci sia un tema che Bersani pone giustamente, non tanto al Movimento 5 Stelle, ma alle istituzioni, soprattutto ai partiti, e cioè le regole dentro i partiti.
Credo che fare una proposta come Bersani sta facendo, il PD sta facendo, perché tra le prime cose ci sia anche un modo leggero ma efficace di regolamentare la vita dei partiti. È importante in questo Paese, perché altrimenti se il Movimento 5 Stelle adesso decidesse di fare quello che vuole, è libero di farlo, ma non funziona così in una democrazia. Ci sono delle regole, le regole vanno rispettate, non vanno bene, dobbiamo cambiarle, ma allora dobbiamo avere delle maggioranze, altrimenti domani uno si sveglia e decide che quello che fa il sindaco non va più bene, va lì, lo aspetta sotto lì e lo prende a calci. Non funziona così, non funziona così. Sì, infatti... Spero che non sia il mio caso. Allora, su questo bisogna, io credo che anche il Movimento 5 Stelle abbia la volontà di dialogare e di confrontarsi. Bene, Pino. Che cosa è successo? Beh, io credo che ci fosse un'incertezza di una parte di elettorato consistente. E questo era evidente ed è stato evidente. E se guardiamo bene i sondaggi delle ultime, credo, 3-4 tornate elettorali, non l'hanno mai imbroccata giusta. Hanno sempre toppato. Molto spesso anche gente che è stata intervistata fuori dall'urna poi mi ha detto io ho detto il contrario di quello che ho votato. Cioè a volte anche il desiderio insomma di come dire, che il voto sia la sorpresa finale, il vero sondaggio è quello. Io credo che il PD una cosa poteva fare meglio, e cioè quella di credere e di scommettere al 100% sul cambiamento. Se c'è una cosa insieme ai problemi della crisi che la gente ci ha detto è che vuole vedere il cambiamento vero in tutti i partiti. Io parlo per il mio, ma potremmo parlare anche degli altri, no? C'erano dei percorsi, sono stati compiuti parzialmente. Il tema non è se vinceva, per quanto mi riguarda, per me, Bersani o Renzi. Il tema è aprire un dibattito vero e aprire una competizione, una competitività. C'è una piccola particolarità, Pino, che bisogna governare. No, ma dico all'interno dei partiti. Sì, allora, sì. se tu i cambiamenti gli smorzi o non hai il coraggio di portarli avanti pienamente, probabilmente poi la gente dice abbiamo il desiderio di cambiare, vogliamo vedere programmi nuovi, facce nuove, esperienze nuove che si affaccino a governare questo Paese. Noi dovevamo andare oltre, dovevamo fare di più, portare avanti quel... E Bersani e Renzi dovevano lavorare immediatamente assieme, dal primo giorno dopo le primarie. Non parlo degli altri partiti perché io allora mi auguravo che la PDL facesse ad esempio le primarie. Molti consiglieri in comune da me mi dicevano chissà che il PD faccia le primarie, poi le faremo anche noi. Quindi c'è una volontà anche negli attori politici. Il problema è che questo sistema elettorale, poi vorrei tornarci su questo, non consente la democrazia interna ai partiti molto spesso. Poi ne parleremo. Allora andiamo a vedere, Pino, i risultati finali sia della Camera e del Senato. Iniziamo col PD e con la coalizione del PD, dove il PD ha preso 25,42, SEL 3,20, Centro Democratico di Tabacci 0,49, SVP 0,43, per un totale di 340 seggi, suddivisi come li state vedendo, 2,92 il PD e 37 SEL e man mano tutti gli altri. Andiamo con il PDL, eccolo qua, che ha preso il 21,56, 97 seggi, poi ha molti più alleati il PDL che il PD, Lega Nord 4,08, Fratelli d'Italia 1,95, 0,64 a destra, Grande Sud 0,43, il MIR 0,24, Pensionati 0,16, Intesa Popolare 0,7, Liberi Italia Equa 0, per un totale del 29,18 pari a 124 seggi. Qui c'è la maggioranza, come abbiamo sempre parlato, ecco il motivo per cui, nonostante la differenza non sia tantissima, sono molti seggi in più da parte del PD e qui non c'è un problema, il problema viene al Senato. Andiamo a vedere gli altri partiti. Qui abbiamo il Movimento 5 Stelle che ha 25,55 pari a 108 seggi, con Monti dove c'è l'UDC e Futuro Libertà che ha l'8,30 con 37 seggi, 8 l'UDC, 1,78, nessuno Futuro Libertà, come dicevamo prima, sparito dalla circolazione, totale 10,56 pari a 45 seggi. Vediamo, ecco che abbiamo Rivoluzione Civile 2,25, Fare per fermare il declino 1,11, PC dei lavoratori 0,26, Forza Nuova 0,26. Questi sono i risultati, poi analizzeremo anche quelli del Senato, dove lì apriremo una discussione, e la Camera come sarà composta quando si ritroveranno tutti i deputati per iniziare a parlare dell'Italia. E qui mi sembra però che non ci siano problemi, il PD ha nettamente la maggioranza e qui davvero problemi non ce ne dovrebbero essere.
essere. Anche se io faccio una domanda, non è che c'è la legge di maggioranza, ma che con poca differenza uno abbia il doppio del... È così, questo è il portato di questa legge elettorale che per quanto mi riguarda va cambiata immediatamente. Io non l'ho mai tollerata, non l'ho mai condivisa, d'altronde chi l'ha scritta ha avuto il coraggio di dire il giorno dopo che era appunto una porcata e sono anche dell'idea che è all'origine di tanti dei nostri problemi perché è fatta apposta per non rendere governabile il Paese. E se questo lo vediamo dal 2006 in avanti, certo, quindi perché Luca... ogni qualvolta tu sei a rischio, chiunque avesse vinto vinceva per un 0 qualcosa, per un punto. Allora Scusate, o noi decidiamo... Solo una domanda veloce. Continuate a dire che la legge elettorale va male, l'avete già detto in due. Per mesi Napolitano ha fatto pressioni su PDL e PD perché la cambiassero. Per mesi, perché non è stato fatto? Se è così spaventosa questa legge. Il Parlamento col governo Monti l'ha avuta sul tappeto per mesi. È continuato un giochino di veti incrociati e la legge è rimasta così com'è. Le preferenze andavano a casa tutti i vecchi. Non solo. Alla fine tutti volevano cambiarla, ma nessuno voleva cambiarla, quello è il problema. La nostra legge elettorale è depositata. Dalla Bindi, ad Alema, a Maroni e tutti. Vabbè, allora, quando però, ci si riempie la bocca degli interessi del Paese, forse non si sta giocando pulito. Ma allora vediamo come stanno le cose. La nostra legge elettorale è depositata in Parlamento, è una proposta di legge che riprende lo schema francese. Doppia votazione, nel primo turno tutte le rappresentanze con uno sbarramento che si può decidere al 3, al 4, al 5 possono entrare in Parlamento perché giustamente siano rappresentate tutte le idee politiche di un paese come l'Italia, perché si dimostra che ce n'è più di una. Al secondo turno si obbligano i vari componenti, centro-sinistra, centro-destra o i 3-4 agglomerati a mettersi assieme per avere la possibilità di esprimere il Presidente del Governo e quindi di avere la governabilità. Io credo che questa sia una proposta chiara, limpida. Il problema è che poi per fare le leggi e le riforme bisogna avere i numeri di maggioranza ed è chiaro che con il governo Monti il PD non aveva i voti di maggioranza in Parlamento. Era disposto a discutere, non a snaturare una legge elettorale, altrimenti ci ritroviamo sempre in questa situazione e non dimentichiamoci che questa legge è stata fatta prima delle elezioni del 2006 sì, quando però è stato un errore perché lì ha ragione un po' Alberti, dice ok va bene, il ragionamento che sta facendo è un ragionamento corretto, però dice non abbiamo la maggioranza. Tra PD e PDL, non è stato un rimpallo. Poi alla fine Berlusconi stacca la spina e abbiamo votato con questa. Ma no, ma io dico, in quel periodo lì quando è saltato Berlusconi che ha preso in mano la situazione Monti, il PD se non si faceva legge elettorale si asteneva, dovevano andare alle votazioni, faceva comodo a entrambi. A me risulta che Berlusconi abbia staccato la spina. Professore. Non credo, perché la situazione quando si parlava di legge elettorale era chiaro che andando al voto, e si sarebbe andato a distanza di qualche mese, il PDL era perdente. L'operazione PDL è stata quella di bloccare qualsiasi governabilità e quindi non avrebbe mai accettato una legge che premiasse il vincitore e invece creasse una distanza rispetto agli altri. Poi col crescendo che c'è stato durante la campagna elettorale si sono fatte le proiezioni. A questo punto, se Berlusconi fosse riuscito ad avere la maggioranza, non si capisce perché non gli andasse bene questa legge, andava benissimo. Quindi diciamo che il punto di riferimento negativo è stato il PDL, non tanto il PD. Per carità, poi tutto si faceva, ma teniamo presente che il governo Monti è tenuto in piedi dal PDL, non dal PD. Cioè, erano tutti e due d'accordo inizialmente. No. La maggioranza è PDL perché così era il Parlamento, però, Lega e PDL. Però, professor Lega si è tolta fuori perché... Si era tolta la Lega, sì, quindi certo. non aveva più la maggioranza il PDL. Senza Lega non so, e senza Fini non so se con Monti adesso non dovrei fare dei conti, però non c'era. Esatto, non c'era, quindi non c'era Piron la maggioranza. La Lega dove andava? La Lega? Beh, la Lega era contro il governo Monti. E quindi... Sì, ma in caso di legge elettorale avrebbe sicuramente dato il suo peso. Dove andava la Lega se ci fosse stata una proposta di una legge elettorale diversa da quella di oggi? La Lega ha vinto la Lombardia con questa legge elettorale.
cioè mettendo insieme... Però era contro Monti, voglio dire, in quel periodo lì. No, i calcoli sono stati fatti bene. Sì, sì, molto probabilmente sì, però Santino mi risulta o si gioca sporco come dice Alberti. Sporco, sono interessi. Sono per convenienza alla fine, è un discorso di convenienza, scusa, con questa legge il problema viene sempre sul Senato, certo. Perché c'è due pesi, due misure diverse qua tra Camera e Senato, sistemi elettorali diversi, sanno benissimo che poi col Senato uno può rimettere in discussione tutto quello che si decide dalla Camera e quindi rendere ingovernabile il Paese e quindi non c'era tutto l'interesse di chi pensava di essere in svantaggio di andare a votare questa legge, perché sapeva benissimo qualche regione ma la prende con le regioni mi fa pensare che non verrà cambiata ancora come questo mi ragionate qui, preoccupa, questo mi preoccupa. Quando si parlava di cambiare la legge elettorale comunque il PD era convinto di vincere in Lombardia, quindi non è che adesso dopo si è ritrovato a perdere la Lombardia, quindi è sempre tutto colpa del PDL quello che succede in Italia. Io sono quasi sicuro che sia così, perché dopo aver vinto le elezioni con quello che avevamo vinto era evidente che potevamo solo mangiarcela noi. È come quando sei in vantaggio 5-0, perdi, è ovvio che la colpa è tua, però insomma adesso se piove non può essere colpa del PDL, però che la legge elettorale ci fossero tanti resti a cambiarla era assolutamente bipartisan, perché con una legge elettorale dove si prevedevano le preferenze, il 90%, lo diceva bene Bozza prima, il 90% dei papaveri che erano in Parlamento questa volta non sarebbero stati eletti, perché i dati sono chiari. Prendo il PDL giusto per ragionare a casa mia. A Rovigo, che era l'unica provincia dove non c'era uno candidato, non c'era uno eleggibile, e dove il PDL ha fatto la percentuale più alta. Cosa vuol dire? Vuol dire che forse quelli che erano eletti, quelli che erano in posizione buona in tutte le liste non hanno spostato un voto. E chi ha spostato i voti del PDL? Quel grande istrione che fino a pochi mesi fa è rimasto nascosto volutamente a ricaricare le batterie, che poi quando è uscito ha cominciato a pulire le sedie da Santoro, ha cominciato a vincere le elezioni, cambiando la storia delle elezioni da così a così. Questo è un dato di fatto oggettivo. Sì. Allora oggi vediamo se 100 erotti grillini tra Camera e Senato avranno la volontà di cambiare la legge elettorale. Io ho qualche dubbio. Questa è una sfida. E sai perché ti dico che ho qualche dubbio? Perché con l'introduzione delle preferenze non sono straconvinto che chi non ha un legame con il territorio ma solo con la rete poi riesca a farsi eleggere in Parlamento. Perché, guardi, io del fenomeno grillino ho una grandissima stima. Voglio vederlo però quando dalla protesta passa la proposta. Ha un bellissimo programma. Guarda che il programma... Cioè, i grillini hanno un programma. Inutile, non possiamo far finta che non ce l'abbiano. Sono un fenomeno che bisogna assolutamente valutare. Però bisogna vederli sul campo. Bisogna vedere se quel programma poi lo traducono in fatti reali. Perché hanno un grandissimo controsenso. Loro vogliono tutta gente nuova, che non è sinonimo di essere bravo, perché nuovo non è bravo, però non candidano gli amministratori locali. Cioè un sindaco, un consigliere di minoranza, un consigliere di maggioranza non è candidabile per i grillini. Per cui è tutta gente assolutamente nuova e sconosciuta, con nessun legame sul territorio. Vediamo da oggi in poi se sono bravi, però attenzione che ci sono personaggi eletti anche nella mia provincia, che quando si sono candidati nel loro comune non hanno preso nemmeno le preferenze per entrare in minoranza, e quindi questo dovrebbe essere un campanello d'allarme, cioè bene sì la protesta, però attenzione che poi gli uomini sono uomini. Io mi auguro, come hai detto te giustamente, che adesso, io non sono a favore della democrazia, oggi si sono espressi in maniera chiara gli elettori, e io se fossi Presidente della Repubblica darei l'incarico di fare il governo a Grillo. Certo, anch'io. Lo direi, perché non possiamo sempre nasconderci nel dire che gli altri. Bene, ora avete vinto, io darei non al PD, darei a Grillo, tu hai in mano la possibilità adesso di fare quello che hai detto fino adesso. Perché qui non possiamo scherzare sull'Italia. Il timore che ho è l'ingovernabilità del Paese, perché l'ingovernabilità del Paese non la paga solo Grillo, la paghiamo tutti noi. Oggi basta abbiamo un debito pubblico altissimo, lo sappiamo benissimo, abbiamo delle aste dei titoli di Stato che scadono ogni tanto, e basta il fatto 40 miliardi all'anno, Stefano, di interessi esattamente, in più. E un attimo già alcuni aumenti di spread ci portano a pagare miliardi di euro in più all'anno, cioè bonificare, quindi presupporre nuove manovre, non togliere tasse, ma dover aggiungerne. Questi mi preoccupa l'instabilità, perché l'instabilità è una tassa che paghiamo tutti. Quindi io, per la carità, rispetto il risultato, anzi, visto che il programma ci sono punti che condivido, altri meno, però voglio che si passi ora che con responsabilità uno ha avuto i voti, deve governare, non può chiamarsi fuori dal gioco. No, non posso. Perché fuori dal gioco la protesta va bene in piazza, va bene ovunque, è legittima, è giusta,
spesso giusta, non sempre, ma spesso giusta, ma quando si va per governare, quando uno è stato votato, ha l'obbligo e il dovere di governare. Però prima il Presidente diceva una cosa giustissima, e cioè quella che il Paese ha dato la fiducia a queste persone. Certo. Però lo stesso Paese, nel momento in cui non si rende conto che dalla protesta si passa alla proposta, quella fiducia è destinata a sparire immediatamente. Perché loro hanno dato un mandato ai grillini di cambiare il sistema politico, gliel'hanno dato chiaro. Se questi non cambiano il sistema politico perché sono inefficaci o perché addirittura diventano parte di questo sistema politico, quei numeri che oggi vediamo, il 25%, già tra 6 mesi non esistono più, perché l'atteggiamento che loro avranno in Parlamento sarà un atteggiamento assolutamente importante per le prossime elezioni. La fiducia, un 25% non si ottiene se adesso non si lavora. Non possono pensare di stare all'opposizione e dire che questo non va bene, signor no, avendo imbarcato in ottava, avendo imbarcato in però si dice, caro, diamo, si dice, no, mi piace, perché è lo stesso ragionamento che poi ha fatto che il PD con Renzi, uno è giovane, inesperto sicuramente, però proviamo, no? Si prova, sono giovani, sono inesperti, proviamo, ha ragione il moderatore Valdegabri, andiamo al governo, proviamo, poi vedremo se lavorano bene o no. Però tutti dicono diamo spazio ai giovani, il vecchio che vada via, no, proviamo, ci mancherebbe, però cerchiamo di dare spazio a quei giovani che hanno dimostrato nel piccolo di saper lavorare, perché altrimenti nuovo non è necessariamente bravo, ma soprattutto se vogliamo un paese meritocratico dobbiamo prendere quelli che sono stati bravi, non quelli che non sappiamo neanche chi sono. Io sono d'accordo quando dicono uno bisogna dare spazio ai giovani, via agli anziani o i meno giovani. Io non sono di queste idee, sono l'idea che se uno è bravo, però, sia da giovane, è bravo sia da giovane che da vecchio, uso questa, quindi è giusto, perché poi diventiamo vecchi tutti, dunque quando diventiamo vecchi ci buttano via, insomma, non lo so, non condivido. Però solo condivido questa teoria. Lei, uno diventa anziano, se uno è bravo, a meno che sia sveglio. Dirlo al Presidente il giorno del compleanno. No, ma lui vuole dare spazio ai giovani. Io non sono d'accordo con lui in questo ragionamento, perché se il professore è bravo, a meno che uno, ripeto, non abbia problemi fisici, è un altro discorso. Se uno è bravo a 80 anni, è bravo a 40, è bravo a 20, insomma. Attenzione, gli anziani hanno una capacità di poter consigliare, perché dietro di loro hanno l'esperienza. Quello che manca è la forza del rischio, e questo lo fanno solo i giovani. E non è rischiare per rischiare, vuol dire anche prendersi certe responsabilità. Quello abbiamo visto con Obama in America, insomma qualcosa ha fatto. L'America, attenzione, l'America non è facile da governare in questo momento, ma ha creato un volano positivo che sta portando al miglioramento delle condizioni politiche. Attenzione a un'altra cosa, io vorrei introdurre un altro argomento. In questo momento la politica planetaria è il paravento, sta diventando obbligatoriamente il paravento della finanza. Questo è il problema, cioè il Grillo non risolve i problemi, pacifica le folle e supponiamo, supponiamo anche che non lo so se risolverà i problemi, perché ci troviamo in un fenomeno, non voglio offendere nessuno, che è sorto come con la velocità con cui è sorta la Lega. La Lega, io mi ricordo, è partita in quarta e raccoglieva le istanze di una certa parte di italiani e alla grande, e tuttora lo ha fatto, no? Però quando è andato, nonostante fosse al governo assieme a Berlusconi, certe cose non sono passate. E perché non sono passate? Santino Boccia, Santino Boccia, poi la pubblicità. Proprio prima però del ragionamento, Santino, voglio sapere la Lega cosa sta succedendo, perché aveva, mi sembra, nelle regionali del 2010, dunque 2 anni fa, il 33%, nel 2008 aveva, non mi ricordo i dati, ha perso un terzo, ha perso l'ira di Dio. Facciamo così, guarda, chiedo alla regia, liti interne tra Zaia, Tosi, Maroni, Bossi, un disastro all'interno, ne state facendo di tutti i colori. Senta cosa dice Zaia su Tosi, per esempio, per quanto riguarda la nostra regione, siamo andati a trovare le regioni. Le faccio sentire l'intervista di Zaia, un pezzettino, poi la commentiamo insieme a Boccia. Ascoltiamolo. Siamo usciti da un congresso con un vincitore che è stato ed è il nostro segretario Tosi. Io ho detto fin dal primo giorno che lui avrebbe avuto forse l'unica prima sfida, che era quella di ricompattare un partito che era esattamente spaccato a metà come una mela. Il tema è che da quel giorno ad oggi purtroppo si sono consumati dissidi, vendette personali,
Dico che due passaggi che non capisco, non ho condiviso, sono stati sicuramente quelli delle liste. Sulle liste, aver avvocato a sé le liste, ma lo dico senza tono di polemica, proprio guardandolo in maniera asettica nel posto, no? Perché non è vero che le liste sono state realizzate pensando di fare pulizia. Questo è il messaggio che si è voluto far passare. C'è tutta una pletora di, ad esempio, parlamentari a una legislatura che è stata lasciata a casa. Non so sulla base di che considerazioni, piuttosto che la necessità, a mio avviso, di condividere le liste partendo dalle sezioni, circoscrizioni provinciali, come avviene sempre, no? Coinvolgendo la base. No? L'altro aspetto, a mio avviso, cioè inopportuno, è stato quello di presentare 3 giorni prima di andare a votare l'idea di una visione di guardare oltre. Il marketing ce lo insegna, cioè tu non è che puoi convincere uno a comprare un prodotto se già gli dici che c'è un detersivo che sbianca di più. Tutti noi abbiamo carezzato l'idea della CSU bavarese. Vorrei ricordarlo al lettore che è molto più attento di qualche politico distratto. La CSU era un partito egemone, cioè con la maggioranza assoluta, che nell'ultima elezione dell'anno scorso si mangia 19 punti per la prima volta nella storia in Baviera, dal 1949, deve fare una coalizione per governare la Baviera. Penso che il disorientamento dell'elettore possa venire anche da questi fatti. E prima di fare tanti proclami varrebbe la pena di definire dove vogliamo andare. Bozza. Come una mela, ha detto spaccato a metà come una mela. Hanno scelto delle persone che avevano fatto nemmeno legislazione. Chi ha fatto una legislazione, vedi la Gois, perché lei ha battagliato per la Gois, è stata tagliata fuori. Per gli altri io non so per la Gois. Tra le altre la Gois, perché viene anche nostra ospite. La Gois viene del nostro territorio e sappiamo che aveva dalla sua portata migliaia di voti che non sono arrivati. Perché la gente lo diceva, se no lei non è candidata noi non votiamo lei a Este, a Monselice, a Montagnana. Difatti i voti sono arrivati pochissimi, perché la Lega è un partito di territorio e non è stato rispettato questo. Per nostra sfortuna abbiamo avuto un segretario che di politica non sa niente, zero, se non quella di governare una cittadina come Verona, di poco più di 250.000 abitanti, contro 5 milioni di abitanti del Veneto. Probabilmente lui pensava chissà cosa. Per governare una cittadina come Verona basta fare un minestrone e lui sta governando benissimo. Ma far leva su 5 milioni di veneti, credo che Tosi abbia sbagliato tutto. Anche sulle liste, io ho denunciato qui anche l'ultima volta, ha fatto delle liste indecenti, persone sconosciute, di basso spessore politico, la gente mica ti vota. Questo ha fatto Tosi. E quindi questo partito spaccato a metà, Bozza, si riunirà, si riunisce, siete capaci? Questo segretario tanto se ne vada fuori dai maroni, come si suol dire, perché è un segretario che non vale niente. Maroni è presidente? Ripeto, comandi? Maroni è presidente della Lombardia. Ma io credo, anche qua io vorrei, è presidente di una regione, secondo me, mafiosa, perché ha vinto la mafia secondo me lì. Una regione come la Lombardia, che un mese prima ha mandato a casa. Non le dico, si prende le sue responsabilità. Ma io non dico perché. Io dico mafioso. Scusa un attimo. Un mese prima è stato mandato a casa un governo di centrodestra. Io lo dico alla luce dei fatti, non perché io sono di sinistra, sono mai stato di sinistra. Hanno mandato a casa il governo della regione Lombardia. Formigoni in primis, segretario, consigliere, scusa, presidente della Lombardia, e Boni, presidente del Consiglio regionale. Tutti e due presi con le mani sulla marmellata. Assessori e consiglieri. Si discute ancora adesso. Si va a votare in Lombardia e vince ancora il centrodestra. Allora dico io, sotto banco, ora che la Lombardia abbia un sottobosco molto fruttuoso. Basta muovere qualche steppaglia, un po' di foglie e vengono fuori porcini dappertutto. Secondo me. Perché io ritengo veramente, lo dico contro la mia diciamo, vocazione politica, ma a votare ancora un centrodestra che ha mangiato per 18 anni, io ho detto anche in altre trasmissioni, si sono mangiati anche i mobili del Consiglio regionale lombardo. Ho dato un altro mandato e vi mangiate anche il Pirellone. Non so, i lombardi... Formigoni è rimasto dentro. Non so i lombardi se sono masochisti o cosa, però hanno votato. Formigoni ancora. è rimasto dentro, un altro incarico importante. Pensate, gente inquisita, anche il nostro Boni che è leghista, presidente del Consiglio regionale lombardo,
preso con sulla marmellata, non si è più sentito parlare di questo signore. Sono stati bravi a imbavagliarlo, perché sono convinto che se parlava sapeva molte cose. Però è uscito lo spazzontadenti del Trotta dalla regione, è uscito la Nutella sì, voglio dire, ma non sono uscite le cose più importanti. È stato tutto, sono stati bravi. E quindi quali sono le cose più importanti? Secondo me, che governa ancora la centrodestra in Lombardia, secondo me ci vuole un cambiamento. Non tanto perché governassi alla sinistra, io sono contrario alla sinistra, ripeto, sono di destra dalla nascita, però vedevo un cambiamento anche per dare una lezione a certi signori che sono mangiati di tutto e di più. Adesso lo abbiamo visto ieri, oggi, anche sull'inverno, cosa sta succedendo. Speriamo non capiti quello che è successo in Lombardia. Ho visto delle cose passante. Vabbè, sì, quello diceva sì, le aziende che hanno contribuito, vabbè. Sì, veramente ci vuole polizia, ci vuole però anche... Ma scusa, ma voi siete in regione, eravate in regione, magari come consiglieri, qualcosa vedevate, voglio dire, perché me lo venite a raccontare a noi che siamo dei telespettatori della cosa? Penso che siamo in regione. Cioè però... uno che vive in regione, che sia all'opposizione, no, vedrà le cose che non funzionano, no, chiedo io, domando, la mia è una domanda. Queste sono cose fuori da quello che è, adesso vediamo. No, gli appalti, Santino Bozza, sulle grandi infrastrutture decide la regione. Sì, ma il Mose non è mica cominciato ieri. Però il passante uno entra, la roba di prima sentiamo parlare di persone che erano dentro prima. Però Bozza, uno entra e vuole sapere, uno che è all'interno, che sia all'opposizione, vuole sapere. Adesso che sono uscite queste cose, vogliamo saperle. Adesso sono uscite ieri, oggi dai giornali. Adesso vorremmo sapere quando entriamo in consiglio. Credo che si farà. Un giro di domande tutti quanti. Ma doveva venire la magistratura per farvelo sapere, non è che qualcuno dentro, cioè, chiedo, avesse dei dubbi. In altri contesti, solo per me sollevare dei dubbi, mi sono preso 2 o 3 querele, quindi uno che parla qua, solo per sollevare dei dubbi, dove uno deve trovarsi l'avvocato per difendersi. Non è il caso del Veneto, altri casi. Ho preso 2 o 3 querele, di cui devo anche una adesso dare in caserma, per aver affermato delle ipotesi, delle cose, dalle apparenze, perché è chiaro che qua uno politicamente dice, ma secondo me ci sono delle cose che non mi appaiono chiare, uno scrive, dichiara una cosa del genere, arriva la querela, poi magari andranno archiviate, però c'è anche quell'aspetto lì. Vado in pubblicità, prima della pubblicità Boccia, mi risponda sì o no, ha votato Lega alle elezioni oppure no? Assolutamente no. Bene, è stato di parola, volevo chiedere questo. È stato di parola. Abbiamo visto anche i risultati della Lega. Vado in pubblicità. Non solo. Vado in pubblicità, Boccia. Abbiamo minato Vado la in Lega. pubblicità, è stato di un parola. segretario, ripeto, buono a nulla, che di politica non sa niente. Ricordiamo il segretario è Flavio Tosi, sindaco di Verona. Ricordo, si chiama Tosi. Andiamo in pubblicità, rimanete con noi tra poco. Rieccoci, potete trovarci Esmeralda Rucri. Prego. Buonasera. Partiamo? Sì, partiamo. This is the end. Hold your breath and count to 10. Feel the unmovable down. Hear my heart burst again. For this is the end. I've dreamt a dream this moment, so overdue I of them, swept away and stolen. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall, face it all together. Let the sky fall.
fall is where we start. It doesn't my pulse apart. When one collide and days are dark, you may have my number, you can take my name, but you'll never have my heart. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall, face it all together. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall, face it all together. Let sky fall. Let sky fall. Where you go, I go. What you see, I see. I know I'll never be without the security. Are your loving arms keeping me from Mars? Put your hand in my hand, I will stand. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall, face it all together. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall, face it all together. Let sky fall. Let sky fall. Brava Esmeralda, brava. Grazie. Ciao Diabele, grazie. Allora, ritorniamo, perché non ci sono solo gli indagati nel Veneto, Santino Bozza, abbiamo anche in Friuli che ci sono parecchi indagati. Per parlarne abbiamo collegato dalla nostra redazione Sandro Rinaldini, che dovrebbe essere collegato telefonicamente. Pronto Sandro? Sì, buonasera. Buonasera Sandro Rinaldini. Allora, cosa è successo lì in Friuli oggi? Sì, la notizia era un po' nell'aria e finalmente è stata confermata fino a questo momento. Si parla di 20 indagati da parte della Procura della Repubblica di Trieste, l'ipotesi è peculato, e sono 20 consiglieri su 59 attuali componenti del Consiglio regionale di Friuli Venezia Giulia per i fondi che ogni gruppo gli 8 gruppi ricevevano durante l'anno. Nel 2011 erano circa 2.700.000 euro. Di questi 2.700.000 euro, 850.000 euro erano spese cosiddette di rappresentanza, e ci sono appunto 20 indagati perché fra le varie carte che la Guardia di Finanza ha sequestrato nelle scorse settimane si sono trovate rimborsi spese di ogni genere e tipo. C'è una pistola, c'è carne, c'è pesce, ci sono fiori, DVD, ci sono regali, ci sono seggiolini per bambini per auto, ci sono drink in discoteche, quindi c'è tutta una serie di spese sulle quali appunto la Procura della Repubblica vuole vederci chiaro, ma non solo, anche la Corte dei Conti regionali ha già invitato a dedurre, come si dice in gergo, gli 8 capogruppi regionali in Consiglio appunto regionale a chiarire queste spese, questi rimborsi spese. Ripeto, la cifra è di 2.700.000 euro, di cui 850.000 solo per le cosiddette spese di rappresentanza. L'indagine è all'inizio e ricordiamoci che il 21 di aprile si vota per il rinnovo del Consiglio regionale, quindi questo sicuramente creerà un po' di mal di pancia fra i vari partiti. Sono 20 consiglieri indagati, non si sanno ancora di quali partiti. Ve lo comunicheremo. Grazie Sandro Rinaldini, il nostro inviato, il nostro direttore responsabile del Friuli Venezia Giulia. Allora avete sentito anche di tutto il mondo del paese, Santino Bozza. Veneto, Friuli, Lombardia, ne capita coincidenza, fra poco ci sono le elezioni.
Bozza una precisazione, cioè che governare è la mafia, diceva prima, oppure vuol precisare questo fatto? Ha vinto la mafia. Ha vinto la mafia, ecco. E sta governando adesso un governo che speriamo non sia una portata di quello che abbiamo ma ha vinto la mafia vuol dire che la mafia ha contribuito secondo me a portare su voti, perché non è possibile che si voti un governo che è appena caduto di centrodestra, Lega compresa, io devo dirlo perché abbiamo visto queste cose alla luce dei fatti. È rinato, Santino, è grave come ragionamento quello che stai dicendo, che un politico dica che in Lombardia ha vinto la mafia, è gravissimo, visto che anche lei fa parte del partito che ha vinto. O a meno che ho detto che i lombardi non siano dei masochisti, ma come si fa a votare? A rivotare un governo che ha fallito 2 anni e mezzo dopo, perché è fallito a metà percorso, diciamo. Mi sembra che buona parte erano indagati, cominciando dal Presidente della Regione, il Presidente del Consiglio e giù fino a consigliere. De Carlo, mi sembra un'accusa. Allora, votare è un'accusa. È la stessa cosa, adesso si va a votare di qua, mi hanno detto fra un mese o 2. Sì, io voglio vedere se questa giunta, che li hanno trovati con le mani nella marmellata, vengono rieletti, sarebbe il colmo. È quello che è successo in Lombardia, dico io. Allora si cambia. Bisogna cambiare. Santino, conto che il colmo ha ragione, conto di dire è la mafia che ha vinto, sono 2 cose diverse, insomma, il concetto... Mafia, come si fa? Secondo me i numeri sono arrivati, perché probabilmente la mafia è superiore in Lombardia che al sud. C'è più mafia in Lombardia che mi sembra di capire che gli interessi, diciamo, di certe organizzazioni mafiose in Lombardia non siano preponderanti, che abbiano un peso politico in questo senso. Secondo me sì, ha visto quello che è successo. Riesce a raccattare, mettere insieme voti. È una regione ricca, la più ricca di tutte. È chiaro che e probabilmente la mafia dal sud si è spostata al nord, questo è il problema. Io la vedo così, io sono un uomo che ha lavorato, che ha avuto i suoi problemi, che li ha ancora, ma sono entrato in politica per fare il bene dei cittadini, no i beni personali. Se volessi fare quelli personali farei presto a sistemare le mie cose, non è così. Perché vuol dire che facendo politica ci si può sistemare le proprie cose? Ma io penso di sia quello che sento tangenti di qua, tangenti di là. Come ha detto Santino, che secondo me se voleva sistemava le sue cose. Potrebbe essere anche così, potrebbe essere. Per uno che fa politica a livelli alti, credo che abbia modo di incanalarsi in certe cose che... io non ho mai pensato a questo, io ho sempre pensato di entrare. Adesso al di là di quello che dice io non voglio fare tutto un albonfascio, però mi sembra che si stia scoprendo veramente dei calderoni. Io mi auguro che vengano scoperti. Mi sembra che voglia dire che ci sono delle contraddizioni non facilmente spiegabili in queste elezioni in Lombardia, è quello che vuol dire lui. Io ho detto questo, è spiegabile, perché è ancora in atto. Sono andati a casa un mese fa. Non un anno fa, 2 anni fa, che la gente si è dimenticato. Un mese fa hanno buttato la spugna. Certo. Telefonate, sentiamole, poi ritorneremo. Sentiamole. Pronto? Buonasera, con chi parliamo e da dove? Pronto? Pronto, buonasera, con chi parliamo? Pronto, buonasera. Pronto, buonasera. Con chi parliamo e da dove? Io chiamo da Ferrara e mi chiamo Katia. Katia da Ferrara, prego signora Katia. Esatto. Io volevo dire che siamo stanchi, noi poveretti, di pagare quei mangioni che stanno al governo, che non sanno neanche cosa costa 1 litro di benzina, non sanno cosa costa 1 litro di latte, loro se andassero a fare la spesa si renderebbero conto di come siamo ridotti in Italia. Noi siamo stanchi, non ne possiamo più. Ci hanno tolto anche gli occhi per piangere, ormai non ne possiamo più. È ora di cambiare, che mettessero giudizio e che si mettessero d'accordo. Tutti dicono che vogliono fare il bene del paese, ma a quanto pare non è vero, perché non si mettono d'accordo, continuano a offendersi uno con l'altro, e questo non è assolutamente accettabile da persone intelligenti, dicono loro di essere. Adesso ditemi voi. Certo signora Katia, è una situazione difficile, no, è una situazione difficile, poi siamo qui anche per discuterne e per poterne parlare. Grazie alla telefonata. Stava dicendo? Volevo dire un'altra cosa. Prego. No, volevo dire, anche riguardo la scuola,
riguardo tutti, dobbiamo pagare tutto a presente, ma sapete cosa costa un abbonamento per andare a scuola un figlio? Abbiamo Piron qui, credo che meglio di lui. No, abbiamo l'assessore Piron, che lui è proprio vicino a questi problemi. Cosa costa. Allora mio figlio andava a scuola, aveva 15 km di strada da dove abitiamo per andare in città, pagava la stessa cifra che pagano quelli che venivano da 30 km più lontano. Capito? Certo. Non è che dire sei a 15 km di distanza e tu paghi, non so, 50 euro di meno. No, pagava gli stessi soldi di quello che veniva da 30 km di più lontano. Non mi sembra giusto. Però questo signora Katia credo sia il miglior problema. Magari quello che sta più distante di 10 km ha meno possibilità anche economiche, cioè se il male fosse tutto questo credo si possa risolvere, però... Ma tanto il mare ma sono 5, 6, 10 anni di scuola, Certo. Guardi, i libri costano... Ascolti, De Carlo. Signora, guardi, noi abbiamo livellato gli abbonamenti, dipende se pagano tanto o pagano poco, perché noi abbiamo livellato l'abbonamento per chi va a scuola a Belluno e partono da 45 km, quelli che vanno a scuola a Belluno pagano come quelli che vanno a scuola a Pieve a 5 km. Se il livellamento è verso il basso è buono, se il livellamento è dall'altro, chiaro che uno non deve essere penalizzato perché sceglie un istituto che è lontano. Sì, ma è appunto... Ma infatti, ho capito, però aiutiamo quelli che sono più vicini almeno. Aiutiamo tutti, signora. Scusate, io abito, signora, ho studiato, stando alle 6 la mattina per arrivare a scuola alle 8, perché abitavo a 40 km dalla scuola, e avevo abbonamenti tra l'altro non livellati, più cari degli altri, oltre a partire la mattina alle 6 e ritornare alle 4 pomeriggio, per tanti anni, sacrificare più degli altri, dovevo pagare anche di più. Io credo che sia giusto invece livellarli, perché non è giusto che se portatemi le scuole al mio paese, in ogni paese, cosa vuol dire? Se uno è fortunato a abitare in un centro, in una città, ha già i servizi sotto casa, è già fortunato. Pensa a quelli che partono dalla provincia e si alzano 2 ore prima la mattina e arrivano a casa la sera più tardi, hanno tutto più caro degli altri. Insomma, adesso non dobbiamo sempre lamentarci. Voglio dire... siamo costretti a pagare anche l'aria che respiriamo e siamo questo è vero. Grazie, saluto Vade Gabriele, abbiamo altre telefonate. Grazie signora Katia. Piron, qui a Padova c'è che a Padova questo problema, chi viene da fuori, chi non viene da fuori. Il problema c'è da tutte le parti. Io credo che dovremmo, se dobbiamo fare delle riforme, far pagare in base alla capacità di contribuire ai costi. Io l'ho fatto, ma ci ho messo un anno per cambiare le rette nelle scuole dell'infanzia e da settembre si pagherà in base al reddito sulla base di 9 fasce diverse, quindi non più tutti 95 euro al mese, ma da 40 a 145 in base al reddito che una famiglia ha. Certo. In questo modo salviamo i servizi. Sentiamo le telefonate, poi ne parliamo. Stiamo alle telefonate, pronto? Però questo costa, Giorgio, scusa il direttore, costa molto in termini di consenso. Va bene che Giorgio. Perché bisogna mettere d'accordo 2000 famiglie. Sì, pronto, buonasera, con chi parliamo e da dove? Parla appositamente con il comitato della famiglia. Sì, pronto, parlo da Campalto, Rosa Adriano, comitato della famiglia. Prego, Rosa Adriano. Posso parlare? Certo. Sì, ecco. Allora, io voglio dire una cosa, sono molto contento che sia successo questo, perché questo ha dimostrato che in sostanza è come lavorate nei confronti della gente e come ascoltato soprattutto le persone quando vengono da voi, vi segnalano qualcosa e voi automaticamente fa una cortesia, stai zitto, non sai niente, non ci sono soldi, quindi chiudete sempre la bocca ai cittadini. Seconda cosa, che fine hanno fatto, dico, tutti quei sindaci che dovevano creare le stabilità? È andato tutto a morire, tutto a tacere, gli hanno chiuso la bocca e ve la siete messa via. In sostanza qui stiamo soffrendo come capre alla fine tutti quanti, va bene? E io se fossi un sindaco oggi come oggi, dico la verità, prendo, mi tolgo il nastro e vado tutti a Roma e sto lì una settimana, 2 settimane,
perché dico basta. La gente sta soffrendo. Però non è un problema, le chiedo politici. scusa, credo che i sindaci siano già andati a protestare dove ha detto lei, però è diverse volte, ma non è un problema dell'Italia, è un problema dell'Europa, è diverso. Lei sta parlando del patto di stabilità, giusto? Cioè che i sindaci non possono spendere i soldi, mi sembra di aver capito. Comunque il discorso... No, volevo spiegarlo Sì, anche sì, per... sì, però, ecco, allora, però non è guardi... E io mi auguro che succeda. No, le spiego, lei ha ragione che i sindaci dovrebbero spendere per i soldi li hanno, ma non è un problema, mi scusi. Cominciano a toccare le regioni, le province e i comuni, perché lì tutti si tengono la sedia ben stretta. E io vorrei che cominciasse anche lì a toccare questo discorso, perché non è possibile che quando si va lì c'è abbastanza indifferenza verso i cittadini. È vergognoso, va bene? Va bene. Quindi è ora, io aiuto molte persone e non ho mai visto, va bene, dopo tanti anni che seguo la politica, che le persone vengono da me e mi dicono Adriano cosa possiamo fare? Io non posso fare niente, ho detto, però mi vergogno che quelli che sono in alto non possono aiutarci. Addirittura io sono un donatore di sangue, ok? Quindi vado a donare il sangue ogni 3 mesi, 4 mesi, ne do 500 grammi, ok? Impossibile che io prendo un stipendio da 1050, va bene, devo mantenere mia moglie, mia figlia, va bene, e quando ho bisogno della sanità io devo pagarla, ma se io sulla busta pago 250.000 lire delle vecchie italiane, insomma, voglio dire, perché non si può fare una proposta del genere, e visto che questa persona paga 1500 euro all'anno, giusto, che abbia 3 volte all'anno gratuitamente queste visite, 3 volte o 4, dateci qualcosa indietro anche noi. No, non può pagare, bisogna sempre Adriano, pagare. Si va al pronto soccorso, si aspetta 4 ore, 10 ore, Adriano, e alla fine bisogna pagare. La sua denuncia Questo è chiarissima. vergognoso. Adriano, la sua denuncia è chiarissima, parleremo anche di questo ovviamente, credo sia un malcontento Pirone, Valdegameri sia in generale, e hanno delle buone ragioni, chi più, chi meno. Aspetta che finisco la telefonata e poi vengo. Sentiamone ancora, poi do la parola anche a Alberto. Ci stiamo a telefonata, pronto? Pronto? Buonasera, con chi parliamo e da dove? Buonasera, parla con una grillina da Padova. Il nome? Vanna. Sono prego. una grillina. Bene. Volevo dire... Seguirà, mi scusi Vanna, le faccio già una domanda così la curiosità. Lei seguirà tutto quello che le dice Grillo o ha anche lei una testa sua e farà quello che vorrà lei? Mi pare che proprio il movimento sia nato in quest'ottica, no? Ognuno di noi è politico di se stesso, ognuno di noi conta per uno. Noi non abbiamo un'organizzazione partitica, gerarchica, burocratica, verticistica. È ovvio che sia così. Senta, signora Vanna, il Parlamento ognuno decide per uno, non so. Perché si chiama grillina, signora, se lei non segue Grillo? Dica che è un attivista del Movimento 5 Stelle. Non capisco altrimenti. Le chiedo come mai si definisce grillina, si definisca un attivista del Movimento 5 Stelle. Certo, è ovvio. Allora, se non segue Grillo non è grillina. Senta Vanna, scherzo signora. Lei non cavilli, andiamo al sodo delle cose. Vanna, le faccio un'altra domanda, poi le lascio parlare, perché una curiosità, può fare a meno di rispondermi perché c'è la privacy. No, io le rispondo. Mi può dire prima per che partito votava? Certo. Non l'ho sentita. Votavo molto tempo fa per la Lega, di cui sono stata anche militante, e conosco tutti quei personaggi e mi permetto un piccolo inciso. Io non do torto a Bozza, che anche conoscevo tempo fa, ecco, e sul discorso Lombardia, per ovvi motivi. Ne basta uno per tutti. Avete visto con quanta sicumera e sicurezza Maroni in campagna elettorale si diceva sicuro, tutto sorridente, che sì, vinciamo noi.
forse la teoria di Bozza non è tanto da sottovalutare. Bene. Poi mi fermo qui. E poi come mai dalla Lega è andata coi grillini allora? Guardi, c'è stato un momento di riflessione, io sono una persona, perché io sono sempre attenta alle nuove istanze, cerco sempre il meglio dell'offerta possibile, e poi perché abbiamo l'occasione con i grillini di avere finalmente la democrazia, cioè quella diretta che parte dal basso. E poi per altri motivi, per il comportamento di Grillo, per la generosità, l'onestà dimostrata prima ancora di far parte dell'agone politico, citiamo qualcosa, insomma, tipo rinuncia ai rimborsi elettorali, tipo prendere questi rimborsi e metterli a disposizione dei bisognosi e fare un microcredito per le piccole imprese, cioè una serie di atteggiamenti che qualunque altro partito poteva pensare prima. E come mai non ha pensato? O Grillo è un genio, quindi io tendenzialmente vado sempre verso le persone più intelligenti delle altre, oppure gli altri sono tanto disonesti. Ecco, questo è tutto da valutarsi e da discutere. Certo, va bene signora Vanna, grazie, della sua testimonianza. Prego, la risposta va da No, ma guardi la signora, guardi che non sono tutti quelli che fanno politica, non è che sono un gruppo di disonesti. Ci sono i disonesti, ci sono le persone oneste. Certo che sono tanti, e qualcuno sono tanti, ma risponderanno personalmente loro, perché è un'offesa per quelli onesti. Volevo ricordare che Grillo è uno di quelli che ha fatto 2 condoni tombali, quindi vuol dire che qualcosa da nascondere aveva, che ha fatto un incidente, cioè ha fatto 2 condoni tombali, scusi. E addirittura mi risulta che la propria attività le tasse non le paga neanche in Italia, in Svizzera. Non vorrei sbagliarmi, ma questo almeno si legge su netto. Quindi non credo che sia un esempio di moralità e di etica da portare. Cioè, io con condoni tombali non ho mai fatto neanche uno, le tasse pagate regolarmente. Quindi non è, come prima si diceva, ma qua ci sono delle persone che i politici lo fanno, soprattutto amministratori locali, sindaci lo fanno per passione, ci mettono impegno, ci mettono l'anima per la propria comunità. Quindi non possiamo mettere tutto sul carro e dire tutti ladri, no. Non andremo da nessuna parte, abbiamo bisogno, sicuramente ci sono i ladri e vanno colpiti fortemente e vanno allontanati dalla politica e vanno soprattutto, dobbiamo curare l'etica di questo Stato dove oggi chi lavora per lo Stato, chi lavora che ha un incarico pubblico deve dare per primo l'esempio e qualora uno rubi qualcosa va cacciato, invece oggi rubare nel pubblico sembra quasi una furbizia. Fa parte della nostra cultura purtroppo italiana. Il ragionamento che faceva Bozza, scusa, diceva in Lombardia li hanno beccati usando purtroppo il giorno prima, il giorno dopo sono ritornati. La corruzione oggi si fanno dei processi per un vasito di marmellata e abbiamo miliardi di euro che vengono rubati in appalti truccati, in tangenti, quant'altro, nessuno parla. Certo. Quello che emerge in questi giorni, dove c'è le organizzazioni malavitose infiltrate dentro le società che non sono anonime in quanto società fiduciarie, prendono appalti, fanno sparire miliardi di soldi dalle tasse dei cittadini e di questo nessuno parla. Non ho mai sentito parlare neanche Grillo. Cioè, è chiaro fare con la immagine, magari con le piccole cose, bello, belli gesti, però alla fine io voglio un governo che governi effettivamente, che faccia le scelte strutturali, che faccia scelte forti, perché il Paese ha bisogno sì anche di qualche diciamo, esempio così di facciata, ma abbiamo soprattutto bisogno di colpire la malavita organizzata, infiltrati negli appalti, abbiamo bisogno di riformare il Paese, tagliare tutti gli enti che abbiamo, certo, di riforme serie, e questo non si improvvisa. Quando si diceva giovane, abbiamo bisogno di giovani, certamente giovani, però giovane non è sinonimo, è già stato detto, di persona competente e capace. Io sono stato per 2 anni, ho avuto la fortuna di coordinare le regioni sociali a Roma e ti assicuro che gli ambienti romani, i palazzi romani, certi giovani se li mangiano. Se non c'è la competenza e la preparazione adeguata, perché la politica ha in mano la grande burocrazia in Italia, ed è lì il punto debole. Anzi, meno sono preparati, più comandano i burocrati, meno abbiamo bisogno di politici preparati. Ma l'ha già forti, detto, guarda, il professor Manocasa che va a Roma, spesso nei ministeri per lavoro, sì, io conosco bene l'ha già detto, cioè va nei ministeri e comandano più gli impiegati. Ti mangiano i ragazzi, li mangiano. Certo, allora Massimo Alberti, prima della pubblicità, andiamo a vedere anche al Senato come sono stati i risultati
risultati finali, anche la distribuzione dei seggi, e poi voglio sentire anche un commento. Questo è per quanto riguarda il PD, dunque ha avuto, leggo il totale, il 31,63% di voti con 113 seggi. Andiamo con il PDL. Nella pagina dopo, qui abbiamo il totale, deve essere dopo, credo nella pagina dopo perché sono molti algoritmi, sopra qui, chiedo scusa, la coalizione Berlusconi 30,72 pari a 116 seggi, vediamo Grillo. Con il Movimento 5 Stelle 23, 79, 54 seggi, Monti 18 seggi, Rivoluzione Civile e Fare per fermare il declino sul seggio. Questi sono i numeri per quanto riguarda il Senato. Se vediamo anche la grafica, qui abbiamo preparato la grafica completa per vedere com'è la distribuzione dei seggi nel Senato, perché? Perché il vero problema dell'Italia è questo qui, eccolo qui, guardatelo qui, dove lì la situazione è, uso un termine così anche vero, drammatico, perché qui si deciderà il futuro dell'Italia. Alberti, siamo come prima delle elezioni più o meno, insomma. Allora, intanto volevo fare 2 o 3 riflessioni sull'impatto che ha l'ingovernabilità sull'economia, perché ne ho sentite un po' di tutti i colori. Non c'è dubbio che l'ingovernabilità incide, ha 2 effetti molto importanti, uno verso l'esterno e uno verso l'interno. Quello verso l'esterno lo sintetizziamo col famoso spread, il differenziale per rendimento dei titoli di Stato italiano con quelli di riferimento. Ma Berlusconi dice che lo spread non conta nulla. Allora, chi dice che non conta nulla dice una solenne fesseria, sì. Perché la famiglia che deve pagare un mutuo si trova un tasso di interesse dal 5 all'8%, deve spendere di più. Perché vengono comprati i titoli di Stato italiani con un rendimento più alto, dobbiamo spendere di più. Sono soldi che escono, e da dove vengono recuperati questi soldi? Dalla collettività. Quindi che questo abbia un'incidenza sulla tasca di tutti è una cosa... E allora Berlusconi perché dice questo? Bisognerebbe averlo qui e chiederglielo, ma troverebbe sicuramente una risposta. È una solenne fesseria. L'impatto ce l'ha anche verso l'interno, perché in una situazione di economia, oggi è uscito un dato sulla disoccupazione che è drammatico, e mi viene voglia di citare l'articolo 1 della Costituzione italiana, che è la Repubblica Democratica fondata sul lavoro. In una situazione di disoccupazione come c'è oggi, mi viene qualche dubbio anche sulla parola democrazia, se così stanno le cose. Il dato sul lavoro è drammatico. Ora, è aumentato di 0,4 decimi in questi 2 mesi, di 2,1 punti rispetto all'anno scorso, abbiamo moltissimi disoccupati. Insomma. A fronte di questa situazione, con la gente che ha problemi quotidiani di portata straordinaria, drammatica, lo ripeto ancora una volta, questi tatticismi sono incomprensibili. Ora, però, detto questo, l'impatto interno lo chiarisco ancora meglio, perché c'è bisogno di un governo che legiferi in tema di lavoro, ma anche in termini di giustizia, nel senso che i processi eterni non fanno venire la gente a investire qui, per non parlare di tutta la riforma fiscale, che è un altro deterrente enorme. La corruzione. Detto tutto, la corruzione, grazie per il suggerimento. Tutto ciò premesso, io vedo però con questa situazione, prima avevate mostrato una foto di Berlusconi, Bersani e Grillo, mi veniva in mente, facendo appello ai miei antichi ormai studi di matematica, l'equazione con 3 incognite. Non si risolve, è per definizione irrisolvibile. Allora la situazione è davvero molto confusa, e qui uso Santino Bozza solo per colorire un po' il discorso, perché la confusione che regna qui, al quale riconosco almeno questa sera, una grande onestà intellettuale, ma sentir parlare della Lega così, col fazzoletto verde che spunta così dalla giacca... Questa appartiene a Lega.1. Rende un po' l'immagine... No, è preciso, Lega.1, e questo si chiama Veneto. Rende un po' l'idea della confusione in cui ci troviamo oggi. L'unica possibilità, a mio modestissimo parere, di uscire da questa crisi, a parte evocare il voto di qui a breve, che secondo me è una cosa anche quella molto difficile, è il ritorno al governo tecnico.
Ancora una volta un governo tecnico. Io l'equazione a 3 incognite non la vedo risolvibile. Bel ragionamento. Sentino Boccia, vado in pubblicità, però è un verde diverso, sto scherzando, quello nuovo della Lega Nuova. E poi mi domando, Santino, se la Lega oggi non avesse avuto quelle fratture interne, molto probabilmente non ci sarebbero nemmeno il Movimento 5 Stelle che avrebbero ottenuto questo successo. Qualche responsabilità magari ci potrà essere. Per quella di prima io votavo Lega, però all'interno della Lega c'è, come ha dato ragione sulla situazione che c'è la telespettatrice. Ma no, io voglio dare un'altra picconata al nostro segretario Tosi. Di chi è la picconata? Allora è da 2 mesi che fa una politica contro l'alleato Berlusconi. Ma Berlusconi di qua, Berlusconi di là, Berlusconi è mafioso, perdiamo voti perché siamo con Berlusconi, ma quando ha visto poi che ha sbagliato anche sulle liste, che ha fatto liste veramente da far cadere, ha cominciato a dire adesso faccio un altro partito, faccio un partito nuovo, faccio la balena verde, ma vai a casa Tosi, vai a casa, vatti a fare altri 2 anni di sindaco a Verona e poi sparisci dalla scena politica. Com'è politicamente a Verona come sindaco Tosi, Valdegamberi, visto che lei è di Verona? Io sono stato anche in amministrazione a Verona un periodo. Tosi è uno che ha catalizzato da una forte, diciamo, immagine pubblica. La cosa che io ovviamente ho criticato di lui, ho criticato è che è una politica troppo populista. Per esempio sull'IMU si fa presto a criticare, c'è sempre un Monti a cui dare la colpa, però non si è tagliato nessun consiglio di amministrazione, non si è tagliato nessun dirigenti esterni, sono tantissimi, c'è una politica molto clientelare, e quello che ho sempre un po' criticato di Flavio è questo, che il consenso si cattura facendo le cose, non facendo clientele, e purtroppo era un po' il... Ma secondo lei è ben visto a Verona? Ma la gente l'ho visto molto bene, visto le ultime elezioni comunque è stato molto ridimensionato, perché se vedo che la lista Tosi con la Lega insieme fanno un 10-12% mi pare in città, è stata superata addirittura da Monti in città, quindi questo è un segnale, una campanella d'allarme. Sento che alla fine si chiede la resa dei conti delle opere, non possiamo annunciare sempre le opere e poi alla fine non si realizzano mai, cioè i sogni vanno bene, però a un certo punto poi la gente chiede la realtà da passare, quindi la cosa io che comunque ho sempre criticato non è tanto un fattore politico, più che altro un fattore amministrativo. Abbiamo bisogno, e questo vale non solo per lì, vale anche per altre città, abbiamo bisogno di ridimensionare, ridurre la spesa pubblica improduttiva, abbiamo bisogno di tagliare, non creare nuove società, ma ridurle numericamente, ridurre i consigli di amministrazione, abbiamo bisogno di non gonfiare. A Verona, il sistema Verona, a cui tanto decantato, abbiamo un sistema aeroporto che chiude in perdita, dovuto e chi è che ha governato l'aeroporto? C'è la politica locale, non possiamo sempre dare la colpa agli altri. Abbiamo un sistema autostradale che è collegato con Padova, la Serenissima, una società che un tempo, nei tempi da DC, generava risorse per il territorio, mi pare 320 milioni di euro di ricavo, e abbiamo dovuto fare l'aumento di capitale, cioè usare i soldi dei cittadini per pagare le buchi di bilancio, gli investimenti di questa società. Dovrebbe essere il contrario. Abbiamo una fiera che con tutte quelle macchine abbiamo una fiera, per esempio, faccio 3 esempi, abbiamo una fiera di Verona che ha appena fatto un aumento di capitale di 15 milioni, si dice per fare investimenti, invece per coprire buchi, tra i quali un buco lasciato anche dall'amico Zaia con Buona Italia di 5 milioni di euro, e i soldi dell'IMU di Verona sono stati utilizzati anche per coprire questi buchi, però questo si tace, si dà sempre la colpa a Monti. Io dico, sì, è vero, le tasse dà fastidio pagare le tasse, però i comuni, anche soprattutto questi grandi comuni, devono cominciare a ridurre le spese, e prima di tutto perché non possiamo coprire le inefficienze delle aziende partecipate con i soldi dell'IMU e poi dare la colpa al governo. Vabbè, allora andiamo in pubblicità, vado in pubblicità, poi vengo da Piron. Mi piacerebbe sapere, con tutte le automobili che girano per l'autostrada, come possono fare i buchi le autostrade? È una cosa assurda, scusami, è una cosa assurda. Io ho guardato bene i bilanci dell'autostrada, penso un anno aveva 300, mi pare 20 milioni di utile, alla fine aveva una serie di scatole cinesi, la Serenissima, scatole cinesi, ognuna della quale aveva 12-13 milioni di perdite, di buchi, e alla fine bruciava tutte le risorse. Ma avete visto da dove ma lì dentro chi è che gestisce lì? C'erano soci privati, ma c'erano anche soci pubblici, partecipava comuni, provincia di Verona, comune, Padova, Vicenza, eccetera, e non c'erano mica siciliani a amministrare, c'erano padani nel senso di provenienza del territorio, DOC, eppure un tempo questa era un forziere
che non solo faceva investimenti sul territorio, ma addirittura distribuiva attraverso gli utili anche contributi e quindi solleva anche da tassazione locale. Non lo so, da ignorante del settore mi sembra, Alberti, molto semplice. Faccio un ragionamento banale, chiedo scusa se non è di alta finanza, però parte dall'autostrada da Milano, da Verona, vanno fino a Trieste, la Brescia-Padova, passano 1 milione di macchine, si incassano 1 milione, 1 miliardo di euro, le spese sono di investimento, di manutenzione, di spese di tot, l'utile, le perdite sono tot. Non capisco è 1 milione al giorno di ricavi, 1 milione al giorno. 1 milione, professor, non capisco tutte queste scatole. È facile da capire. No, io non riesco. Allora, in Svizzera il cittadino svizzero paga 15 euro all'anno per andare nelle autostrade. Cioè libero? Mi scusi, libero? Ha una tassa, paga 15 e va avanti e indietro e non paga sulla macchina. E se viene quello che invece viene da un altro Stato paga, adesso non lo so, la tariffa attuale, pagherà 50, paga di più. 50 franchi e viaggia tutto l'anno. No? Noi per fare Padova-Milano credo ci fumiamo, non so attualmente, un pezzo che non la faccio, ma 50 euro ci saranno, o 15 euro, 20 no, euro. 50 tra andata e ritorno, 20 euro. No, tra andata e ritorno ci sono 50 euro. In Germania non si paga. Cioè attenzione, noi stiamo pagando la tassa di circolazione, che è diventata poi la tassa di possesso dell'auto, che doveva ripianare, portare tanti denari per mantenere le strade, perché si consumano e giustamente gli utenti devono pagare le strade. Allora paghiamo la tassa di circolazione, che è la tassa appunto per mantenere le strade, e contemporaneamente paghiamo le autostrade più care del mondo e sono in passivo, attenzione, e la Germania non è in passivo, è gratis. Allora non ho capito, qui scusate, i topolini, perché il problema dell'Italia è che ci sono tanti topolini e ognuno mangia un pezzettino, alla fine il formaggio, la forma di formaggio che sembra integra è vuota, e questo è il discorso. Poi attenzione, non solo, ma addirittura le diamo in gestione a un privato. Questo è stato il massimo professore, ti interrompo un attimo. Della follia italiana. Professore. Cioè in Germania non si pagano le autostrade e in Italia si danno addirittura in appalto. Il concessionario... A chi? A chi? Ecco, vorrei sapere i concessionari, perché vorrei andare in cerca di chi è veramente il concessionario dell'autostrada. I concessionari, sui quotidiani di oggi c'è qualche notizia in merito, c'è un'indagine in corso e ci sono stati degli arrestati. Però no, mi scusi Piero, perché le scatole cinesi... La faccio finire Piero, però Valdegabro, mi fate arrabbiare tu e lei e Boccia. Io sono levato 2 anni fa, ho capito, però siete regione voi, queste cose posso dirti che il tema autostrada... Perché lo sapete, io mi chiedo... Mi faccio una domanda. Allora, io dico... vi seguo, sento il professore che dice in Germania, in Austria, in Svizzera è tutto gratis, c'è la tassa di concessione che bisogna pagare, che dovrebbe essere usata per la manutenzione delle strade, tutto bello, noi mettiamo le tasse sulle autostrade, ci costa l'ira di Dio andare via in autostrada, l'autostrada va data ai privati, l'autostrada è in perdita. Scusa, finisco, poi le faccio la domanda, poi. Ci sono buchi, abbiamo fatto un giorno, abbiamo preparato un rubinetto con tutte le perdite e scende giù e chissà dove va a finire e continua a perdere questo rubinetto, e mi domando, ma voi che siete all'interno, porca miseria, non ve ne accorgete di questa cosa qui? Posso risponderti? Scusatemi, posso risponderti? Io ho fatto interrogazioni. Alla domanda di Borilla aggiungo un'altra cosa. Perché in Italia un lavoro che a preventivo è di 1 milione, a consultivo è sempre di 5, di 8? Io credo che siamo sullo stesso tema. Però qualche volta c'è che questa... guarda, il tema autostrada, ho fatto interrogazioni in regione ancora 2 o 3 anni fa, 2 anni fa. Li ho fatti in comune a Verona, quando ero consigliere a Verona, l'ho posto. Stranamente, non so mai perché, e sì che è uno dei temi fondamentali, perché è un forziere di soldi che se spesi bene aiuterebbero a non pagare meno tasse il territorio. Invece questi soldi qua, risposta è zero lì, è una scatola chiusa lì dentro, addirittura dove, quando c'è da fare investimenti, cosa significa? Che c'è bisogno, non ci sono neanche i soldi,
Perché già vanno per un attimo, cosa succede? Gli enti che partecipano, i comuni cosa fanno? Non hanno i soldi, vendono in privato. Valdegabri, mi scaldo, mi scusi, perché sento di quelle cose. Lei è in regione, è all'opposizione, giusto? All'opposizione ci sono dei consiglieri, i consiglieri fanno delle interrogazioni e dicono: ci dite per piacere voi maggioranza, faccio il paragone della regione come un comune, ci dite voi maggioranza dove vanno a finire questi soldi? La maggioranza sta zitta, non vi dice nulla, cioè, vi dico come sono le regole. Le regole sono quelle, intanto per vedere chi sono i soci, perché non abbiamo competenza su dove ci sono partecipazioni regionali. Io parlo della società che io conosco di più, è quella Brescia-Padova, perché mi sono preso i bilanci, sono andato a cercare i documenti, ne sono studiati, ho fatto interrogazioni a livello comunale perché socio era il comune che io amministravo da consigliere, ho fatto richieste, ho protestato quando si facevano gli aumenti di capitale, perché come è possibile che noi usiamo i soldi dei cittadini dell'IMU per pagare gli investimenti della strada, che deve essere il contrario. Valdegabri, ho capito, mi dica lei, con Santino Bozza e con l'opposizione, fate presente, fate questo al governo regionale. Il governo regionale vi dirà no, guarda, è così, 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 vi porterà delle carte scritte oppure va tutto chiuso? Come funziona? Le risposte ci sono già leggendo il bilancio. Se io leggo il bilancio dell'autostrada, chi fa autostrada ha fatto di tutto di più, ha fatto dalle comunicazioni, improvvisando le cose alla ristorazione, ai campi da golf a Salerno, l'ha fatto quella serenissima, campi da golf a Salerno ho trovato e mi sono studiato il bilancio, creando società, Infracom, eccetera, eccetera, che chiudono con buchi di 10, 15, 20 milioni di euro ciascuna. Quindi i ricavi dell'autostrada alla fine arrivano in un bilancio consolidato. E non si può andare alla magistratura con quello? Guarda che sono state fatte, io ho sollevato la stampa, ho fatto interrogazioni, cioè è noto a tutti, io non posso fare il magistrato, è noto a tutti che le situazioni sono queste. Ti porto i miei comunicati, in un pacco così ne ho fatti. Ma nessuno mai ha messo mano. Qualche esposto fanno. Io personalmente, sono pacchi così di documenti. C'è qualcosa di strano in Italia, perché o non si fa niente o deve farlo la magistratura. In nessun paese del mondo si arriva a questo estremo, perché l'unico che può creare un minimo di sensazione di etica nel cittadino italiano è quando si muove la magistratura. E abbiamo due reazioni: ha ragione oppure ce l'ha sempre con noi. E invece la magistratura, io credo che quantomeno diamogli l'80%, viaggia in un certo binario, ma soprattutto cosa becca? Becca solo la punta dell'iceberg, tutto quello che sta sotto non viene fuori. Però quello che manca in questa nazione è l'informazione, perché non c'è nessuno, quando lui fa queste cose, non c'è nessun giornale che lo affianca e continua e insiste e vuole. Questo è il problema, bravissimo. Questo, e bisogna diffondere, e quello che ha fatto Grillo l'avrà fatto male, l'avrà fatto bene, non so se saprà gestire tutta questa valanga che ha creato, non ho idea, ma comunque ha scoperchiato la pentola. Allora, se andiamo in questa direzione, risolviamo il problema. La gente deve sapere, deve poter giudicare e poter eleggere i candidati, perché questo è valido, quello non mi interessa. È sapere bene la verità. Io ho fatto battaglie su queste cose, mi sono preso coperta dall'informazione, perché le autostrade finanziano i media, è un circolo, finanziano la pubblicità sui giornali, c'è un sistema controllato, tu parli, fai trovazione, ma nessuno ti ascolta. Io ho fatto una campagna elettorale anche a Verona su questi temi qua, dell'autostrada, perché ho detto è inutile che noi ci lamentiamo sempre degli altri, cominciamo a gestire bene le nostre cose locali, abbiamo partecipazione nella fiera, nell'autostrada, nelle municipalizzate, guardiamo come sono gestite, perché se gestiamo bene queste possiamo abbassare anche le tasse, perché queste invece di dover metterci soldi possono darci soldi al territorio. Ma su questi temi qua, ti ripeto, sono rimasto isolato, silenzio stampa. E quindi cosa posso fare? Non sono nel magistrato. Vado in pubblicità, poi rientro dalla pubblicità, andremo via, siamo avanti dalla gente a chiedere qui dopo queste elezioni come vedete il futuro dell'Italia. Sentite tra poco, dopo la pubblicità, sentiremo cosa ci dicono tra poco. Va bene, rieccoci, avete sentito argomenti scottanti. Allora, Elisabetta mi sta dicendo che ci sono molte telefonate, ne passiamo alcune e poi andiamo a sentire cosa ha detto la gente sul futuro dell'Italia, sulla situazione politica. Sentiamo la prima telefonata. Pronto? Buonasera, con chi parliamo e da dove? Pronto?
Pronto, buonasera, con chi parliamo? C'è, signora? Sì. Signor Luciano, mi sente? Sì. Pronto, buonasera, mi sente bene? Bene, da dov'è signor Luciano? Buonasera, sono da Legnago, Verona. Prego signor Luciano, ci racconti rapidamente. Ok, allora, sì. Sì, se abbassa il televisore non ha ritorno e rimbombo, altrimenti... Buonasera a lei e ai suoi ospiti. Grazie, prego. Allora, le cose, avrei tante cose da dire, un attimo. Signor Luciano, se cominciamo così, stiamo qui tutta la sera, prego. Ecco, allora, volevo dire che avrei tante cose da dire, però guardate che nel mondo, la crisi mondiale che abbiamo avuto, terremoti, maremoti, i miracoli non li fa nessuno, lo volete capire? Quando che sento certi signori che erano della Lega, che io ho da 25 anni che sono leghista, non dicono mai tutto il bene che ha fatto la Lega, solamente certi peccati che tutti abbiamo, però questi signori sono trabalanti, sono di cambia camisa, come si dice in dialetto, perché uno che ci vuol bene a un partito non può a cambiare per certe sciocchezze. Dopo ognuno, il lettore ha sempre ragione. È cambiato la camicia. Aspetta, che lo sentiamo. Una cosa, noi della Lega dobbiamo tornare indietro, come 20 anni fa, andare per le piazze, in mezzo alla gente, come che ha fatto veramente Grillo. E poi quando noi dicevamo casa e lavoro prima gli italiani, vadi per l'ospedale a vedere cosa pagano gli stranieri e noi pensionati paghiamo signor Luciano, fermo. Questa qui, altro che razzismo. Signor Luciano, fermo, e chi lo ferma più? Contro noi pensionati, contro noi operai. Signor Luciano, gli stranieri non pagano niente. Signor Luciano, mi scusi, è rimasto deluso dal comportamento della Lega, della lite interna tra Bossi, Maroni, le divisioni? No, mi scusi, guardi, io della Lega, io ero del PCI prima della Lega. La Lega sono rimasto deluso, come che ribadisco il fatto che prima noi leghisti eravamo in mezzo alla gente, dicevamo le cose che non abbiamo più il coraggio da dire, capito, che sia per gli italiani. Perfetto, ho capito Luciano, ho capito. Mi scusi signore, mi scusi, voglio dire una cosa, noi siamo 60 milioni in Italia, ok? 20 milioni lavora, 20 milioni di pensionati come me che ho 70 anni, che ce lo meritiamo. Il problema sono 20 milioni di parassiti che non hanno mai lavorato, abbiamo 7-8 milioni di stranieri, che c'è 1 milione che lavora, qui vedo stranieri che girano per le strade, sono seduti nelle panchine dalla mattina e della sera, che vanno a mandare la carità da 20 anni, banditi delinquenti che... Va bene, ho capito, va bene Luciano, va bene, no. Non è un'erba, facciamo tutto un'erba un fascio, capisco lo sfogo del nostro telespettatore, però non è proprio tutto così male, qualcosina. Sentiamo un'altra telefonata, pronto, buonasera, con chi parliamo e da dove? Buonasera direttore, sono Antonio. Da Roma? Sì. Oh, vedi, da Roma. Che tempo fa lì a Roma, Antonio? Diciamo se è abbastanza rinfrescato, però non piove, insomma è abbastanza... Antonio, dato che l'occasione, e la ringrazio che lei mi telefona spesso, com'è la situazione a Roma senza il Papa adesso che non c'è? Come state vivendo questa situazione a Roma? Diciamo che sono un po' tutti in attesa appunto diciamo di questo nuovo Papa, di questo concilio. C'è l'obiettivo da comunità come quello di Vicente I sondaggi, leggevo oggi un po' di sondaggi, danno come nuovo Papa, prenda come prendi i sondaggi visto le recenti elezioni di Exit Poll, danno un Papa sudamericano, così come sondaggio, poi prendetelo come beneficio di Ventaglio. Il sondaggio è stato fatto con i vescovi, con i cardinali, con gli Exit Poll, ci sono sempre i sondaggi. Danno un Papa... Santo insondabile. Esatto. Bravo. Prego Antonio. Sì. Guardi, io volevo fare una mia piccola previsione, mi pare che l'argomento che verrà introdotto è questo della trasmissione, no? Sì. Ed è un timore. Come voi del resto avete ben previsto in tutte le diverse trasmissioni avete analizzato, purtroppo questa situazione di ingovernabilità era abbastanza purtroppo prevedibile, nel senso appunto le vostre stesse telefonate che arrivano alla vostra televisione molte volte ne sono la testimonianza, arrivano anche qua a Roma perché seguo chiaramente le TV private romane, c'è la stessa disperazione, la stessa insoddisfazione. Il mio timore, unendo quello che un po'
come sempre diceva ben saggiamente il professore Casen, ma in qualche maniera quello che diceva il professore Alberti e anche gli altri ospiti, dove ciascuno dava delle analisi abbastanza interessanti, che ho l'impressione, però sbaglio, che purtroppo si potrebbe prospettare una via di uscita di tipo autoritario, nel senso che ho l'impressione che non affrontando quei problemi di cui sempre abbiamo detto, che era quella di riavviare una nuova fase costituente del Paese, una ristrutturazione del Paese, ho l'impressione, spero di sbagliarmi ovviamente, che si cerchi invece di risolvere la questione chiudendo appunto quelle poche voci di libertà a cui per esempio faceva, o comunque di tentativo di di dare un po' di etica, come diceva il professor Casen, che sono soprattutto la magistratura e il giornalismo per quel poco che riesce a fare. Perché specialmente in questi ultimi tempi, con le denunce su Montepaschi di Siena, con la vicenda Eni e con altre, hanno veramente un po', diciamo, hanno dato fastidio a diversi fronti, mettiamola così. E il mio timore è proprio questo, che tra pressioni esterne e pressioni interne, in qualche maniera si vada verso uno sbocco autoritario. Spero di sbagliare, ovviamente. Grazie Antonio, grazie Antonio. Grazie. Sentiamo telefonate, ne abbiamo ancora, vero Elisabetta? Sentiamone un'altra, pronto? Buonasera, con chi parliamo e da dove? Buonasera. Buonasera a lei e ai suoi ospiti, sono Italo dalla provincia di Padova. Prego signor Italo. Per quanto riguarda l'argomento di questa sera, elezioni del 2013, mi pare che le cose siano abbastanza chiare se si prende in considerazione quello che ha detto il Presidente della Repubblica dalla Germania. Non a caso queste cose le ha dette dalla Germania, e voglio anche rammentare che prima il signor Presidente della Repubblica è stato negli Stati Uniti. Il signor Presidente della Repubblica ha detto che non se ne parla neanche di nuove elezioni. Perché? Perché evidentemente, stante i suggerimenti che avrà ricevuto dagli Stati Uniti, dalla Germania e da Bruxelles, mi pare che ci sia una strategia che deve tener conto soltanto del fatto che ci sono i grillini che in qualche modo dovranno essere sistemati anche dal punto di vista politico, e si fa presto a sistemarli, perché le componenti grilline sono talmente tante che vanno dall'estrema destra all'estrema sinistra, per cui alla prima decisione di Grillo scoppierà una bufera, per cui è un partito destinato a disintegrarsi, secondo il mio modestissimo parere, ma è chiaro che ci sono tutti gli elementi per governare questo paese per 5 anni, perché ci sono 3 partiti, il PD, il PDL e Monti, che hanno il 70% dei voti espressi dagli elettori italiani. Bisogna mettere d'accordo, signorita, bisogna mettere d'accordo il PD col PDL, mica tanto... Sì, ma guardi che non è un problema italiano, è un problema di volontà europea e di volontà mondiale, è un volere delle banche centrali, è un volere delle grandi associazioni economiche e produttive. Noi italiani non abbiamo una classe dirigente, perché le decisioni non vengono assolutamente prese in Italia, quindi direttore mi permetta di dirle che è un falso problema. Noi siamo costretti a fare quello che vuole l'Europa e altre autorità, tra cui quelle monetarie, finanziarie, bancarie ed economiche. Italo, non contiamo nulla, ha detto praticamente. No, assolutamente. Il problema è, sa cosa, direttore, che siamo in presenza anche di un altro fenomeno che viene trascurato. Il 25% degli italiani non è andato a votare e il centro-destra e la destra italiana non hanno un partito serio che li rappresenti. Abbiamo visto una spezzettatura mostruosa, però io penso che se nascesse un partito di centro-destra, destra sociale, forte, credibile, anche quel 25% di non elettori che hanno vinto le elezioni, perché sono stati gli unici che con Grillo hanno ottenuto un aumento del 6%. Se li consideriamo degli elettori, anche se non sono andati a votare. La tragedia italiana è che non c'è un partito di destra che abbia una credibilità, abbia una leadership credibile, e quindi siamo messi molto male. Grazie, ecco, grazie Italo. Vorrei ringraziare, se non lo concede, il Presidente della Repubblica, perché si è accorto da anni di distanza che i socialdemocratici tedeschi, che io definisco artiodattili, non finiscono di offendere il popolo italiano. Come una pianta delle rosacee, anche lì il Presidente della Repubblica si è comportato, ci offendono gratuitamente. Certo. Il Presidente della Repubblica se n'è andato via, è stato un grande lì, è stato, secondo me, comprare così. Ho ancora telefonate, se vuoi rispondere, intervenire a questa, rapido, però prego. L'ultima telefonata, non ricordo il nome Italo.
Solleva una questione molto interessante secondo me. Lui lo fa in un modo, io la rovescio, perché gli interventi che lui ipotizza internazionali sull'Italia danno una dimensione nuova. Allora, cerco di spiegarla in un minuto. Ho la pubblicità, ho la 30 secondi. 30 secondi. Questa volta le elezioni italiane non hanno mai interessato i mercati. Questa volta abbiamo tirato giù persino la borsa di New York, perché l'Italia conta tanto in una dinamica non solo globalizzata, ma una dinamica di euro, senza la quale, senza l'Italia non si va da nessuna parte. Questo dice questa ultima... Ah beh, sì, ma nessuno ha smentito. Quindi non è vero che non contiamo niente? No, nel senso non contiamo perché siamo obbligati a fare quello che ci dicono gli altri e non noi a dire agli altri cosa No, era questo il modo di dire ma siamo tutti collegati a questo discorso, non c'è nessuno che era un modo di dire in altri. questo senso. Siamo obbligati per riprendere alcune cose che diceva Alberti Piro, aspetta, Piro, ho una telefonata, poi vengo da lei. Sentiamo la telefonata. Pronto? Pronto? Buonasera, con chi parliamo e da dove? Sì, buonasera, sono Zanovello di Monselice, Zanovello Salvatore. Prego, Salvatore. È che sei amico di quel signore che avete portato lì dentro allo studio. E quale? Il signor Bossa, il signor Bossa. Ecco, ex amico. Perché ex amico? Perché a me vergogno guardarlo in televisione. Perché? Mi vergogno soltanto perché è una persona che non ha le idee chiare, è una persona bugiarda al massimo. E perché è bugiardo? È bugiardo perché a me è venuto in casa mia a prendermi i soldi per fare le tessere e non ho mai avuto la tessera della Lega da quel signore. Va bene, ne discuterete tra voi. Ne discuterete tra voi, va bene, grazie Zanovello. Chiedi la via dove abita. Ecco, Zanovello, abbiamo il numero di telefono, poi glielo daremo se vuole, se è possibile per la privacy. Non vorrei mai sbagliare con la privacy, che è un attimo commettere un piccolo errore e ricevere una denuncia. Tu dai in buona fede un numero, non va mai bene nulla. Ne abbiamo ancora Elisabetta, l'ultima, sentiamo, pronto? Pronto, buonasera, con chi parliamo e da dove? Pronto? Pronto? Buonasera, con chi parliamo e da dove? Luisa da Borso del Grappa. Prego. Dov'è Borso del Grappa, signor Luisa? Mi scusi l'ignoranza. È nella provincia di Treviso. Sì, ma più o meno vicino, mi dica un paese... Bassano del Grappa. Perfetto. Senta, io sento, da 10 minuti sono collegata con la sua trasmissione e sento una grande rabbia lì a livello sia fra i suoi ospiti sia fra quelli che telefonano. Ho appena sentito in un'altra TV il candidato presidente per il Friuli Venezia Giulia Galluccio, Saverio Galluccio del partito 5 Stelle. Vorrei dire che una cosa, siamo in un momento drammatico della nostra storia e consiglierei a tutti i presenti lì in studio e anche a noi veneti in modo particolare un momento di riflessione profonda. Dobbiamo fare un bagno di umiltà e imparare, metterci nell'onda di ascolto di questa gente nuova che 1/3 degli italiani ha votato. Diminuire la spocchia, diminuire i luoghi comuni, diminuire tutti quelli che sono gli slogan della vecchia politica e di mettersi ad ascoltare gente nuova, gente che parla al cittadino, mettendo al centro di tutto il cittadino e finalmente di arrivare ad una conclusione prima della tragedia finale. Lei ha votato 5 Stelle, immagino, giusto? Io direi di più. Io ho votato anche 5 Stelle. Era per capire. Devo dire anche un'altra cosa, ho votato per 20 anni Lega, lavoro nell'ambiente della sanità, dove la Lega nel Veneto conta da tanti anni e non ho mai visto, anzi vorrei dire che la Lega ha anticipato il premier attualmente in carica Monti, nel senso che ha usato un rigore e un'austerità con i suoi elettori che veramente non hanno prodotto altro che un aumento ulteriore della rabbia da gente da cui credevamo di avere un aiuto. A livello della sanità non ho mai visto toccato nessuna gerarchia, sono sempre partiti a toccare dalla base, da chi lavora,
senza mai avere neanche la possibilità di un confronto diretto con i nostri rappresentanti locali di cui si facevano vanto fin dall'inizio. Quindi se la politica della Lega a livello sanitario viene spalmata su tutto il resto della società, abbiamo fatto bene a non dare più fiducia. Grazie, al di là della corruzione. Colgo l'occasione, lo dico tutte le puntate, grazie alla telefonata, tutti i nostri telespettatori, e anche davvero mi piace perché si interessano e sono preparati nella politica, vuol dire che poi la politica non è proprio così tanto non amata come qualcuno dice, e soprattutto sempre i nostri telespettatori nuovi che ci seguono, questo mi fa enormemente piacere, e anzi consiglio loro di seguirci ancora di più, mi sono fatto uno spot. Allora andiamo a vedere, poi do la parola a Piron come promesso e anche a De Carlo che ha parlato poco questa sera, finora. Andiamo a vedere cosa hanno richiesto, cosa hanno detto i cittadini intervistati da noi oggi, questa mattina, quindi sono fresche le interviste, dopo i voti dati, dopo il voto dato domenica e lunedì. Sentiamoli. Io sono veramente preoccupatissimo di questa situazione perché non è che riesca a vedere soluzioni. Mi auguro e spero che prevalga un po' di buon senso, che i due partiti PD e PDL trovino un accordo temporaneo, che rifacciano la riforma elettorale e qualche altra riforma urgente e poi si vada al voto nel giro di 6-8 mesi. È evidente che se non riescono i due blocchi a mettersi d'accordo con Grillo non se ne esce da questa situazione. Devono per forza tutti e tre tornare un passo indietro e capire che l'Italia è sull'orlo del baratro. O si va a votare di nuovo o basta, non credo che ci sia prospettive di governo. E Grillo cosa farà adesso? Lo chiede a lui, se gli risponde. Ma secondo lei? Che non parla, che non si conoscono chi sono i suoi deputati. Adesso secondo me non c'è più da parteggiare per un partito, una fazione, una parte politica, più che altro bisogna cercare di fare il bene di tutti, di tutta l'Italia. Siamo in condizione di poter gestire quest'Italia, non siamo proprio messi così male secondo me, c'è un po' di confusione nella scelta che abbiamo fatto, però penso che ce la faremo. Qui è ora di smettere di andare avanti con la fiducia l'uno verso gli altri e viceversa. Qui bisogna fare delle proposte serie di cambiamento e devono essere approvate da tutti. Non serve fare cosiddetti inciucci o alleanze di vario genere. Io mi aspetto una bella coalizione tra Grillo e Bersani. Sarebbe il mezzo migliore per poter andare avanti. La mia idea è quella, però è una mia idea ovviamente, è quella di fare un governo tra virgolette tecnico tra le coalizioni che hanno passato le elezioni, di responsabilità, cioè le persone che credono di fare un cambiamento, che alla fine le cose per cambiare tutti sanno quali sono. Spero che sia il centrodestra che il PD che Grillo si mettano tra virgolette d'accordo o comunque trovino un'intesa per prendere dei provvedimenti e trovare delle soluzioni per provvedere alle cose più necessarie. Lo so, sarà molto difficile sistemare le cose. Penso che andremo alle elezioni presto. Mi aspetto dei cambiamenti, almeno spero che avvengano questi cambiamenti di cui tanto hanno parlato. Però non so se la frammentazione politica li permetta. Un governo di emergenza che spetta a chi ha avuto la maggioranza, anche se scadente, e dopo si vedrà. Una riflessione seria da parte dei politici veri, in maniera tale che si possa arrivare alle prossime, intanto in maniera tale da dare stabilità a un eventuale governo, e in secondo luogo ad arrivare alle prossime elezioni in maniera tale da riuscire a recuperare il consenso che non può essere di Grillo. Ecco, allora, l'impressione che ho avuto, la considerazione da Carlo poi Piron, da queste interviste, giovani, meno giovani, è che tutti comunque credono che ci saranno le elezioni, però tutti dicono mettetevi d'accordo per il bene dell'Italia. E credo che quando il popolo italiano, perché le interviste hanno parecchie, si può fare anche un sondaggio, insomma, sulle interviste che abbiamo fatto, dica alla politica mettetevi d'accordo per il bene dell'Italia, bene comune, io mi auguro che la politica capisca questo, De Carlo, cioè, perché è importantissimo per il proseguo dell'Italia, insomma. Sì, ma questo la politica dovrebbe capirlo anche quando si vince 80-20, cioè non è che è una cosa che si deve capire solo quando i margini sono risicati. Le elezioni hanno detto che una coalizione ha vinto, non è la coalizione su cui ho puntato io, di poco, ma ha vinto, è una vittoria mutilata, la direbbe D'Annunzio.
cui oggi è anche il 75esimo della morte, no? Ma è una vittoria mutilata, però è una vittoria. Il centro-sinistra deve fare un governo, faccia il governo, sui temi credo condivisibili avrà l'appoggio sia dei grillini che del PDL, ma la responsabilità del governo aspetta al centro-sinistra, che da anni aspetta questa grande occasione, sperava di avere una maggioranza più grande, non ce l'ha, però oggi è lui che è chiamato a governare questo Paese. Dopodiché tutto però il resto se la sono situazione del chiacchiere. Senato, quella che abbiamo visto, è abbastanza anche paradossale dire che è lui, cioè assieme io dico, cioè... Ripeto, dove i temi sono condivisibili, dove le differenze sono minime o dove si cerchi un punto di contatto, è ovvio che nessuno metterà i bastoni, dico io sono l'ultimo del carro, però la responsabilità e l'onere di governare questo Paese è in capo a chi ha vinto le elezioni. E quindi De Carlo, il futuro quale sarà secondo lei? Abbiamo sentito rispetto, secondo lei quale sarà il futuro di questa Italia? Il futuro di questa Italia prossimo è che a Bersani venga dato il mandato di costruire un governo, faccia un governo come deve fare. Non credo che Grillo lo appoggi apertamente, faranno come in Sicilia, dove appoggiano i temi che ritengono assolutamente fondamentali. Mi auguro che insieme si facciano grandi riforme come quella della legge elettorale, che dopo si vada a votare tra 6 mesi, non lo credo neanch'io, perché ci vorranno tempi anche per affrontare i temi veri del Paese, però ripeto... Cioè il semestre bianco, il Presidente della Repubblica... Certo, cioè, quindi C'è almeno 2 anni e mezzo, certo, minimo. Sono sicuro per fare anch'io 2 o 3 cose, cioè almeno 2 anni che ci vogliono almeno 2 anni e mezzo, 3, non saranno 6 mesi. Però la responsabilità è del PD. Ma allora, io credo che dobbiamo aiutare la riflessione e far decantare il periodo post-elettorale, perché la campagna elettorale è stata aspra e quindi abbiamo bisogno di capirci sui fondamentali. Ora, ci si fa eleggere per andare in Parlamento. In Parlamento si va a fare cosa? A fare leggi. Quindi chiunque, 5 Stelle, PD, PDL, ma in questo caso anche 5 Stelle, che ha una responsabilità come gli altri, deve assumersela sino in fondo, io credo. E la differenza rispetto alle elezioni della Regione Sicilia, dove quando voti hai espresso anche il Presidente della Regione, è in campo oggi una proposta che è una situazione che è diversa, perché si sono votati i parlamentari, ma il governo deve presentarsi sulla base dell'indicazione che il Presidente della Repubblica darà, qualcuno sarà incaricato, va in Parlamento e deve avere o no la fiducia. Quindi un equivoco di fondo, io credo, che va discusso e su cui bisogna confrontarsi, è che il Movimento 5 Stelle può anche dire, io credo, voteremo alcune cose sì e altre no, e su questo ci si metterà d'accordo, quali sono i punti di programma, quali sono le riforme fondamentali, ma prima ci vuole un governo che faccia le proposte, ma tanti hanno detto, faccio domanda, ci vuole la fiducia a un governo perché non riesco a capire. Guardando questa grafica, tanti hanno detto, io farei una coalizione PD e PDL. Secondo lei, Pino, è una cosa fattibile, o anche De Carlo, visto che voi due fate parte dei due partiti? In questo momento non mi sembra proprio, perché Berlusconi di occasioni ne ha avute più di una e non mi sembra l'affidabilità sia stata tale e abbia dimostrato questo. Berlusconi aveva un governo e è stato costretto a dimettersi, non è che gli hanno chiesto... Ma sono cambiate le cose dopo queste votazioni? Certamente, ma anche in questa campagna elettorale ha fatto una campagna elettorale dove sembrava che lui fosse stato all'opposizione con il governo Monti e non l'avesse sostenuto, quindi mi sembra che di strada da farne ce ne sia e tanta. E se non vogliamo fare alcune riforme, la legge sulla corruzione non è andata avanti o è stata fatta malissimo quella che abbiamo fatto, perché ci sono delle responsabilità e Berlusconi qualche responsabilità ce l'ha. Il futuro ci giochiamo, perché poi mica siamo dei... Io credo che se Bersani avrà l'incarico farà... Perché se Bersani avrà l'incarico? Perché decide il Presidente della Repubblica, cioè adesso ci saranno le consultazioni. Oggi, a precisa domanda, Renzi ha detto, se mi chiamano per fare il Presidente del Consiglio io sono a disposizione. Io non ho sentito Renzi. Allora lo voterei con basta andare a Elisabetta sui siti. Vabbè, ma comunque sì, c'era oggi, lo prendiamo. Il Presidente della Repubblica deve fare il suo mestiere, no? Quindi incontrerà i partiti, sentirà le indicazioni dei partiti e poi una sua prerogativa, una sua responsabilità in base a quello che prevede la nostra Costituzione per il momento, e darà l'incarico in base a quelle che sono state le diverse opinioni che ha raccolto.
se toccherà, io dico se, il Presidente della Repubblica dà l'incarico a Bersani, perché i numeri comunque dicono questo, c'è comunque una maggioranza relativa e con tutte le difficoltà che sappiamo, io credo che Bersani farà un'ipotesi di governo e un'ipotesi programmatica su 4, 5, 6 punti fondamentali, su cui credo tutti, bene o male, ognuno per conto proprio li sta ponendo, ma sono gli stessi: la riforma della legge elettorale, il tema dell'economia, il tema del sociale. Noi dobbiamo trovare le risorse per gli ammortizzatori sociali. C'è un problema che prima il professor Alberti poneva, l'ingovernabilità. La tocchiamo tutti i giorni, mi corregga se ho capito male i numeri, mi sembra che ieri abbiamo bruciato 27 miliardi tra spread e interessi. C'è una cosa qui, i 27 miliardi sono su base annua, e non per i 3 giorni. No, ma dico questo è siccome è un elemento molto volatile, lo spread, si fanno delle proiezioni come gli instant poll. Ecco, ma è per dire che questo stiamo rischiando, di non avere i soldi per pagare gli stipendi tra poco dei dipendenti pubblici. E le pensioni. Dobbiamo trovare una soluzione o no ai 70-80 miliardi che le amministrazioni pubbliche tutte nel loro insieme da mesi non stanno dando alle imprese che hanno fatto dei lavori. C'è una lucetta, Piro, in fondo a questo tunnel che tutti chiamano tunnel buio, c'è una lucetta oppure no? La vedete la lucetta? Voilà. Cosa possiamo dire ai nostri, se volevo dire che da Carlo poi vengo Valde Gamberi, cosa dite ai nostri telespettatori, cosa gli dite agli italiani? Cosa gli dite? Che tutti devono usare la propria responsabilità, tutti, compresi i 5 Stelle, sono in Parlamento per assumere delle responsabilità e sono lì per andare... Ma nell'assumersi le proprie responsabilità... di dire di sì o di no ad un governo... Risolvono poi il problema dell'Italia? Punto di domanda? Insomma, non è che possiamo prenderci in giro o giocare sui termini. Serve un governo, che duri 1 anno, che duri 2 anni, che duri 6 mesi, serve un governo. Dobbiamo assumere delle decisioni, ci vogliono delle proposte e ci vuole qualcuno che faccia il capo del governo. Servono anche le imprese che rimangano qua. Certo, ma per far questo... A 200 km di d'accordo. Se toccherà toccherà a noi, noi faremo una proposta e chiameremo tutti a dire dei sì e dei no. A questo punto non vedo tante... Sul tema economico, al di là dei problemi italiani di cui dobbiamo farci carico noi, c'è una logica molto da Bertoldo, che però non ha trovato mai eccezioni, che ci arriva alla lucina da oltreoceano, perché il ciclo economico americano, statunitense, sta riprendendo e il ciclo economico europeo, di cui fa parte molto importante anche l'Italia, 6 mesi, 12 mesi dopo segue. Non c'è stata eccezione da 50 anni a questa parte, quindi io dico con una logica che in questo caso non è tecnica ma di buon senso, che una ripresa economica fra 6-12 mesi comincerà anche qui. Sì. Speriamo di non vanificarlo noi con errori. Però professore, una cosa semplicissima, vogliamo cambiare l'IMU. Serve un governo che ci dica che l'IMU la cambieremo e che troveremo i soldi da altre parti. Non c'è dubbio. Vogliamo togliere un punto di IVA o evitare di aumentare un punto di IVA? Serve un governo, certo, ma dico serve un governo che si assuma la responsabilità di andare in Parlamento con una proposta di legge. Vogliamo sostenere le imprese per l'inserimento dei giovani, per gli apprendistato, eccetera. Serve una proposta che deve fare il governo e si va a discuterla in Parlamento. Altrimenti restiamo bloccati. Esattamente, il presupposto è che ci vuole un'azione di responsabilità, così come oggi strutturato, diciamo, le forze politiche, veramente che metta al primo posto l'interesse nazionale, l'Italia, e al secondo posto gli interessi di bottega, di partito o di lotta, perché non si può, la lotta rimanga nelle piazze, lo chiedo, in virtù di questo viene dato. In virtù di questo bisognerebbe aver votato la prosecuzione dell'esperienza Monti, secondo me, che aveva iniziato il percorso e doveva portarlo a termine, ma io rispetto il voto degli italiani, è stato votato così, benissimo, però oggi le forze politiche, le forze politiche sono lì elette, devono dimenticarsi la lotta, devono sapere che sono lì per governare e assumersi le responsabilità, perché un conto è lottare in piazza, un conto è andare lì e dire cosa voglio, condividere le alleanze se non ci sono i numeri e i programmi insieme e deliberare. Domani mattina il Presidente della Repubblica dà l'incarico a Bersani, come giusto sia. Cosa farà Bersani secondo lei? E da dove inizierà a fare un ragionamento? Va in Parlamento prima di parlare con Napolitano, parlerà con i leader di PDL, di Grillo?
ha lanciato, mi pare, un ponte, mi pare aver capito dalla stampa, verso Grillo. Grillo l'ha rigettato, ma per me, qualcuno, per me che sia destra o sinistra o un grande governo di coalizione, l'importante è che l'Italia abbia un governo, perché non possiamo permetterci di subire le conseguenze negative dell'improvvisazione e di chi vuole buttare per aria tutto, perché chi butta per aria tutto butta per aria l'interesse delle famiglie italiane, delle imprese italiane. Le sto chiedendo, per fare il governo, come farà? Le sto chiedendo delle previsioni non facili, però secondo voi... Mi sembra che ci sia una discussione anche nel Movimento 5 Stelle, c'è una discussione nei blog, si vede che ci sono due correnti di pensiero diverso, cioè chi dice sempre no e basta, chi dice siamo andati in Parlamento per governare, per fare delle proposte. Quindi c'è un dibattito anche all'interno del Movimento 5 Stelle, per questo dicevo serve qualche giorno per decantare la campagna elettorale, per affrontare i temi. Io volevo chiedere a voi quale sarà la strada che secondo voi, un pronostico qui verrà intrapresa. È difficile entrare nel pensiero, perché ci sono soggetti politici nuovi, non si sa cosa vogliono, se vogliono governare, se vogliono il bene del paese, se vogliono distruggere il paese. Io mi auguro vogliono il bene del paese. Valdegamberi cosa farebbe? Ma io darei l'incarico a Grillo. Darei l'incarico a Grillo, perché Grillo Grillo dice che lui vuole bene all'Italia. Ma è provocazione la sua? No, ma parlo sinceramente, io darei l'incarico a Grillo. Dire, caro Grillo, adesso hai te l'incarico formare un governo, hai la palla in mano, giocate la partita, perché poi non vorrei, perché poi non vorrei che qualcuno giochi a disfattismo per dire colpa degli altri. Io non vorrei, scusami. Valdegamberi, Grillo fa le consultazioni e nessuno degli altri accetta. No, ma guarda, io non vorrei, scusami, io non vorrei che qualcuno invece giochi al disfattismo, dire di no a tutto, e poi dare la colpa agli altri anche, a destra, a sinistra, al centro che sia, perché è facile disfare, distruggere, difficile costruire. Io vorrei, per quello provocatoriamente, adesso tu hai la palla in mano, tu devi darmi il professor Manocasa, il Presidente della Repubblica lo darà a chi ha una maggioranza, presumo non darà all'ultimo professore, non credo dia a Grillo, come dice Valdegamberi, scusi. Se vogliamo rispettare gli elettori. I due partiti maggiori, secondo me. Professor Manocasa, lei come vedrà, non è facile ipotizzarlo, però se fosse lei il Presidente della Repubblica, giochiamoci un po' sopra. Sono concetti vecchi questi. La politica sta cambiando il linguaggio della gente e stiamo ancora ragionando col vecchio partito, allora siccome lui ha 3 deputati di più, allora lo invitiamo a fare il governo. Non si va da nessuna parte, la gente vuole cose. E se si danno cose, perché le ideologie sono finite, ci hanno provato la gente ad andare con l'ideologia a pagare la spesa al sabato, non l'hanno accettata. E quindi bisogna andare sul concreto, e io ho un vago dubbio che questo Presidente, che è estremamente onesto fino all'inverosimile, riesca a risolvere il problema. Io me lo auguro. Ma sono pessimista. Io porto sempre un esempio, che se prendessi San Francesco, lo mettessi amministratore delegato della Fiat, farebbe fallire la Fiat e perderemmo un grande santo. Ognuno al suo posto. Questo si è inventato un senatore a vita, ha fatto un governo in un momento in cui gli italiani avevano chiara la situazione in testa. In 1 anno e mezzo si è creato un pandemonio e ne vediamo il risultato. Non è un pandemonio, scusami. Io dobbiamo ringraziare invece di che il governo che ci ha salvato, e spero che ora non ricadiamo in quei problemi da cui siamo riusciti a uscire. Questa è la favola mi auguro che invece questa è la favola di Biancaneve. Vedremo, attenti bene che fra poco non rimpiangiamo Monti, fra poco. Attenti bene che non rimpiangiamo Monti, perché la situazione attuale mi preoccupa da cittadino prima che da politico. Perché io voglio un paese governato e che faccia riforme e che cambi le cose. Non voglio un paese di demagoghi che sparano a zero su tutto e su tutti. E qua viviamo tutti, abbiamo tutte le nostre famiglie, le nostre attività. Se andiamo avanti così, fra qualche mese non ci saranno i soldi per le pensioni, per gli stipendi. Questo, e poi qualcuno darà... Non è una cosa tanto verosimile, guardiamo in giro cosa è successo per il mondo, abbiamo già degli esempi. Finire il concetto il signor Monti è andato a prendere i soldi a chi non ce li aveva. Sì. Non è andato a prendere i soldi a chi ne aveva, chi ha pensioni megagalattiche. Ma sono d'accordo, tagliamo tutto. Scusate, è andato a fare un governo e ha lasciato a casa 300.000 esodati, 400, non si sa ancora che numero quello che sia. Adesso vediamo e li ha lasciati a casa.
Non ho mica capito, No, ma ma scusate, adesso, ma professore, questa... abbiamo quelli che risolvono i problemi, torniamo alle solite vediamo. vecchie, è colpa mia, è colpa Non è tua, colpa mi sua, bisogna sembra decidere. il litigio, mi sembra il litigio del marito con la moglie, non si arriva mai a niente, perché tutti ne hanno la propria colpa in questa cosa. Il signor Monti non ha risolto nulla. Allora, lo spread è un'invenzione delle banche e degli istituti finanziari, perché l'Italia è ricca, la gente c'ha ancora un soldino e si può portare via quel soldino dall'Italia. Questo è il problema. Il problema, noi abbiamo un'organizzazione finanziaria a livello europeo che non esiste, una BCE che è ingessata e non può rispondere di nulla e né prendere provvedimenti di nulla. Adesso non possiamo andare avanti in questa maniera. Professore, scusi se Seconda la fermo, cosa, prego. La fermo, scusi, ma dire che lo spread è un'invenzione delle banche significa... Lo spread è la misura dell'insicurezza di questo Paese, perché se io devo comprare e dargli dei miei soldi e prendere i pezzi di carta che sono titoli di Stato, quei soldi lì, io darò i soldi, pagherò un interesse maggiore, chiederò un interesse maggiore se vedo che è più insicuro la possibilità di restituire questi soldi. Quando c'erano i bond argentini che avevano il 10-12%, poi alla fine non ha più restituito neanche il capitale. Questa insicurezza chi è che gliela dà? Sì, Lei? È il mercato, è l'instabilità di un governo che dà questo. Non l'ho mai visto in faccia, Guardi, mi scusi, non l'ho mai visto in faccia il mercato. Certo, io guardo un Parlamento che non governa, io i soldi non li do più, non glieli do. Perché ho paura che non mi vengano affidati di ritorno. Queste sono tutte teorie. Non sono teorie, sono questi fatti. Ci sono delle banche... Scusi, finisco per adesso parlare perché lei che è proprietario qua, ma no, voglio dire, no, ma non voglio intervenire, ma mi piace dibattere su queste cose. Guardate che io sono preoccupato perché stiamo già mangiando manovre, altri 30 giorni così, noi abbiamo le manovre dell'IMU, le abbiamo soffiato 3 volte in Italia e poi paghiamo tutti insieme, chiuso. Professore, ma sono sempre si è alzato o abbassato lo spread durante le elezioni? Allora, domanda. Non voglio ergermi all'arbitro, ma credo che abbiano ragione tutti e due. Ma mi viene voglia di citare una frase di uno che non era un democristiano, è Robert Kennedy. Ricordo assassinato nel 1968, quindi la frase è molto vecchia ma è attualissima. Diceva: il PIL misura tutto salvo le cose per le quali la vita è degna di essere vissuta. Ora, quindi parlare di spread è un pezzo di verità, ma c'è ben altro oltre allo spread. Ma qui il discorso si complica, mi fermo però qui. Mi scusi, quando parte lo spread, e siamo al governo Berlusconi, e tutte le banche messe d'accordo, soprattutto quelle tedesche, incominciano a vendere titoli italiani e lo spread incomincia a crescere, mi scusi, allora non siamo in Europa, ognuno fa i cavoli suoi. Si può muovere ad arte, e quando siamo, sì, certo, ma non siamo noi. Allora vuol dire che la politica è condizionata dalla finanza, e la finanza manda avanti la politica per fare determinate cose, ma soprattutto la finanza ha bisogno di trarre il denaro. Siccome l'Italia, gli italiani sono i più grandi risparmiatori dopo i giapponesi e hanno messo da parte dei soldini, è importante cavarglieli via. Ma mi scusi, con l'IMU abbiamo risolto che cosa? Con l'IMU che cosa abbiamo risolto? Non abbiamo risolto nulla. 4 miliardi di euro e niente, perché non esiste. Però 20 miliardi di euro. Però scusate, andiamo alle cose che contano. Io faccio l'assessore, ho milioni fermi in banca, diciamo, per farci capire da chi ci ascolta, non posso dare il via ai lavori pubblici. Certo. Quindi imprese che non lavorano, quelle che stanno lavorando da un anno le devo fare aspettare perché per il patto di stabilità non posso dare i soldi anche se ce li ho, se non quando il governo, l'ente insomma, centrale dice possiamo uscire con una serie di denari. E dove prendi i soldi? Allora, e questo... Dal cittadino. Ma questo dico che non voglio dare colpe a nessuno, non mi interessa adesso dire... Guardiamo in faccia la realtà, rischiamo di avere un paese che si blocca su tutto. Allora, se noi abbiamo 40 miliardi ogni anno da mettere sopra al nostro bilancio per pagare la quota parte sugli interessi dei 2.000 miliardi di debito pubblico che abbiamo fatto, e adesso non vado a rivangare chi come, c'è, punto, partiamo da qua. Dobbiamo tenere fede
a questo debito che dobbiamo un po' alla volta erodere, abbassare, annullare, e dobbiamo nello stesso tempo rimettere in moto un po' di economia. Ora, io non sono personalmente d'accordo con tutto quello che ha fatto Monti, ma detto questo, quello che è stato fatto è stato fatto. Io adesso vorrei cambiare l'IMU. Anche Monti ha detto, si è accorto che probabilmente si poteva fare in maniera diversa. Bene, è un problema, sì che è un problema per le aziende ed è un problema per le famiglie. Allora, vogliamo andare a ridiscuterla, a scriverla in maniera diversa? Dobbiamo farlo subito. Ma prima tagliare in fretta. le spese. Aspetta, questo è un esempio. Dobbiamo farlo e dobbiamo decidere che c'è chi a Roma ha il potere di farlo, quindi siano 5 Stelle, sia Monti, sia Grillo, chi che sia, in Parlamento deve dirci cosa vuole fare e serve chi va a fare le proposte. Dobbiamo rivedere la spesa nella pubblica amministrazione perché il debito continua ad aumentare, non è vero che noi con i 40 miliardi lo sistemiamo, paghiamo gli interessi ma il debito sta crescendo ed è inutile nasconderci, c'è da mettere mano alla burocrazia. C'è da mettere mano alla pubblica amministrazione. Io dico, per la piccola esperienza che ho fatto in questi 9 anni, è possibile lavorare in maniera diversa in un comune e quindi negli enti locali? Sono sicuro di sì. Bisogna lavorare su progetti, su obiettivi e non per mansioni e basta. Vuol dire che si è lavorato male che fino adesso no, vuol dire che sono cambiate anche le esigenze, che sono cambiati i problemi e bisogna dare risposte nuove, ma bisogna farlo, nel suo comune, bisogna andare ad avere chi ci fa una proposta per cambiare. Nel suo comune, con questa storia del patto di stabilità, ci sono aziende che avanzano soldi dal comune che sono messi... Noi siamo sotto i 5.000, quindi il patto di stabilità ce l'abbiamo dal 2013. Da quest'anno ce l'avete. Introduco... Ma allora, mi scusi De Carlo, Piron, a Padova, il comune più grande, ci sono aziende in difficoltà perché il comune non dà i soldi? Anche con la regione? Certo che sono in difficoltà, noi abbiamo rateizzato i pagamenti, abbiamo spostato nei tempi i lavori che stiamo facendo, non è una novità, abbiamo anche fatto un patto con le banche perché gli imprenditori, le imprese che hanno commesse con noi possano andarsi a prendere i soldi in prestito a tassi inferiori per poter affrontare questo periodo fin tanto che il comune non paga. Curiosità. Ma questo era un comune virtuoso che pagava 30-60 giorni fino a 2 anni fa. Perché io non ho mai avuto problemi, ho gestito 50 milioni solo di edilizia scolastica e non ho mai avuto problemi di questo tipo qua. Certo. Alberti, una domanda, una curiosità. Allora si dice, la politica viene oggi comandata, tra virgolette, dalla finanza. È giusto come concetto? È molto condizionata, sì. È molto condizionata. La domanda che le faccio, che ti faccio, a te posso darti del tu, è chi comanda la finanza? E quando sentono che mi dicono la finanza decide il futuro del mondo, i grandi del mondo, i potenti del mondo, mi dite una volta per cortesia chi sono? Allora. Chi sono questi 3-4 uomini che dirigono la finanza e che dicono facciamo perdere 40 miliardi di euro uno, 40 miliardi di dollari un altro? Sta finanza, chi è? Chi è che ci comanda dall'alto? Padre Eterno? Chi è? Battuta velocissimamente, stasera sono riuscito a farmi dare del Democristiano da Valdegamberi che ha lo scudo crociato nel simbolo. Direi che è il record mondiale. Detto questo, ho fatto un record mondiale. Io che in politica non ci sono mai andato, stasera. Era battuta perché ha cercato di dare un colpo al cerchio e un colpo alla botte. Bellissimo. Detto questo mi rispondi. Allora, il professor Case poco fa citava l'esempio dello spread e del movimento di vendita dei titoli di Stato italiani che è stato innescato dalle banche tedesche. Quindi quando si parla di mercato o di grande finanza, poi si parla dei santuari dove i soldi ci sono e in questo caso stiamo parlando di grosse banche tedesche, poi seguite da altre banche internazionali che sulla vendita dei titoli di Stato italiano hanno prosperato. Sì, mi scusi, è vero, ma chi è che comanda queste banche? La politica? Il presidente? No, non c'è nessuno. Allora, non c'è nessuno. Ci sono delle lobby, si chiamano lobby, che si riuniscono e stabiliscono dove tirar fuori il sangue. Un giorno lo prendono a lei, un giorno lo prendono a lui. Scusi la mia ignoranza. Mi scusi, ma se lei non ha sangue, non glielo cavano. Per forza. Le vanno a cavare a chi ce l'ha. E chi ce l'ha in questo momento e non ha una compattezza politica ed è litigioso per natura, siamo derisi perché siamo divisi in di mameli. E questo, cioè noi non siamo... scusi. Seconda strofa. Bravo.
Allora, ma chi è la lobby, professore, mi scusi, ho capito quello che dice lei, ma chi è la lobby che succhia il sangue a chi ce l'ha e non a chi non ce l'ha? Chi è questo padre eterno? Per esempio, una parte della finanza bancaria è sicuramente una finanza criminale. È semplice. Mi può fare un nome? La Merkel, Ior? No, non vada in cerca la Merkel, perché no, è come dire colpa di Grillo, non c'entra niente. Ci sono, ma non lo so, pare impossibile. Ci sono le banche e ci sono degli istituti internazionali e delle lobby finanziarie che stabiliscono dove si fa la guerra, dove può rendere, il petrolio che prezzo avrà, perché il petrolio costa $0,01 quando esce dalla terra, no? Poi improvvisamente viene a costare una cifra. Sono rimasto della mia. È tutto vero, capisco bene, io sono più curioso di quanto... Lobby vuol dire gruppi di potere che si riuniscono e stabiliscono come gireranno i soldi, le materie prime, e vuol dire che ci sono i cinesi, i grandi capitali cinesi, ci sono i grandi capitali americani che hanno concentrato grandi quantità di denaro, di capacità finanziaria. Lui vuole i nomi come una volta diceva i Rothschild. Però no, il nome. Per capire, perché sento da bambino c'è il potere, le lobby, sento che comandano il mondo. E poi man mano mi chiedo, sono arrivato a una certa età e vi giuro devo ancora capirlo. Io le ho chiesto al professore durante la giornata quando chiacchieriamo assieme e mi ha dato questa risposta qui, mi sta dando... Però non mi ha soddisfatto, gliela richiedo per questo motivo. Non c'è... Se lei pensa di trovare la persona, non la persona, il grande fratello, ma piuttosto che il grande vecchio che gira la macchina del tempo, del denaro, non c'è. Ci sono delle lobby che si sono collegate tra di loro, parte da un vertice che è abbastanza grande e si riuniscono in posti prestabiliti e stabiliscono qual è l'andazzo generale. Adesso in questo momento si tende a trasformare tutto in denaro, ma siccome il denaro rischia di perdere il potere, il denaro vuol dire carta e numeri, bisogna consolidarlo in cose e in questo momento non a caso si compra oro. E non a caso la Germania chiede alla Francia di essere pagata in oro. C'è un indizio molto forte per trovare il colpevole. No, non è il colpevole. Dove ci sono io i soldi? Sapere, adesso mi ha detto il professore, perché io ascolto attentamente, che si trovano in determinati posti, quindi si trovano delle persone fisiche. Dove ci sono ancora i soldi? È vero che la Cina fra 20 anni magari supererà il prodotto interno lordo degli Stati Uniti, ma i soldi sono ancora negli Stati Uniti d'America. E lì il cuore pulsante del sistema economico-finanziario mondiale. Dico solo una cosa per ricordare quanto la politica sia ancora subalterna ai soldi, quindi alla finanza. 2008, crack Lehman Brothers, con tutto quello che ne è conseguito, tutti evocavano urlando le regole per le transazioni finanziarie. Non le hanno fatte. Nessuno ha messo mani a questa cosa qui. Ci troviamo dopo, ormai sono più di 5 anni, questo è il sesto, nello stesso identico se non peggiore situazione di allora. E questo è il compito delle istituzioni internazionali. L'Europa, se vuole avere un ruolo politico, deve riuscire a darsi anche alcune regole rispetto alla finanza e rispetto all'economia, ma prima di tutto rispetto alla finanza. Però ecco, l'importanza di stati che decidono cosa si fa. E il primo di questi stati è la Germania, ma l'ho detto la volta scorsa. Allora, noi siamo entrati nell'euro. Ma la Germania non può pensare di reggere da sola. Sta già vedendo che la Germania ha bisogno dell'Italia perché piazza molti prodotti suoi. È nella genetica della Germania. C'è il governo da fare prima. Sì, allora glielo spiego. No, ma il governo ha un senso anche rispetto a questi problemi perché dobbiamo confrontarci con questi paesi. Infatti, non possiamo farlo qua, là dobbiamo capire cosa succede. Appunto per questo abbiamo bisogno di una politica forte. Bozza, scusa. La politica che deve essere questa a dare le regole ai mercati, alla finanza e non ricevere gli ordini della finanza. Abbiamo bisogno di una politica a livello italiano, a livello anche mondiale, per dare le regole. Questo è, perché altrimenti sì, diventiamo dipendenti dalla finanza. Il ragionamento dell'Europa è stato in funzione di fare il governo. Ma si tiene perché? Perché qualcuno ha detto, scusi Piro, qualcuno ha detto che il governo
futuro dell'Italia viene deciso dai mercati, dalla finanza europea, dunque abbiamo bisogno di politica forte, invece stiamo indebolendo la politica. Vabbè, Grillo, addirittura guarda via. Ma allora Boccia, cosa farebbe lei Boccia qui? Io vedrei l'asse che abbiamo, purtroppo i vecchi partiti. PDL, PD. Per forza. Se si vuole governare e portare avanti. Alla fine le chiameranno ancora Monti. Diversamente non si fa niente. Prenda solo Monti. No, ma scusate, scusa Bozza, però dice via dall'Europa, via dall'euro, via da tutto. Sì, ma non si può andare via dall'Europa, anche la Lega lo diceva qualche volta. No, mica via dall'euro. No, ho detto Grillo lo dice. Certo, ma infatti, la vedo ma non possiamo andare via dall'Europa, e anche nel Movimento 5 Stelle c'è chi dice che non si può uscire dall'Europa, perché se usciamo dall'Europa il giorno dopo non esistiamo più. Ma facciamo questo Scusate, facciamo un ragionamento facciamo il governo. Sì, ma il governo ha un senso rispetto anche agli obiettivi e ai problemi. Rispetto a ciò che dice Grillo, Grillo è già morto prima di partire, scusa, sai. Stanno discutendo, io credo che... No, l'ha detto anche stasera, urlando fuori. A me. Stanno discutendo, io mi auguro per loro e per l'Italia, prima di tutto, che trovino anche loro l'accordo sulla posizione. Per quello ho detto, diamogli in mano il governo lui, vediamo che poi scompare in 20 giorni. De Carlo cosa farà? Ma io l'ho detto prima, insomma, per me deve governare il centrosinistra con i suoi 7-8 punti, anche 6 che ritiene programmatici, se trova la condivisione, se trova la condivisione, perché io credo che oggi ci voglia un governo del buon senso, se trova la condivisione anche delle altre parti politiche, compreso su certi temi anche il PDL, anche se loro il PDL no, con i grillini non ce la fanno e dopo si lamentano che non riescono a fare il governo, anche con Grillo che comunque, ripeto, dovrà fare una scelta di responsabilità e di campo, ma non perché la deve fare lui perché ci crede, perché domani Casalecchio, che gli sta facendo i conti in tasca, si rende benissimo conto che la gente, per quel discorso che facevo prima, se non danno credibilità, la gente non li vota più. Il fenomeno è semplicemente un fenomeno di protesta nei confronti di chi... Guardi, fino a 2 mesi fa la gente diceva non vado a votare. Grillo non era dato al 25. Ha catalizzato dopo la protesta perché ha fatto credere alla gente che ci fosse un sistema alternativo al sistema di adesso, cosa che può essere vera, può esistere, dimostrarlo. Ma bisogna dimostrarlo. Adesso hanno 100 erotti parlamentari, devono dimostrarlo, se non lo dimostrano non sono credibili. Non essendo credibili non catalizzano più il 25%. Hanno l'opportunità, scusa grandissima. Luca, hanno l'opportunità anche il Movimento 5 Stelle di essere conseguenti a quello che ci hanno detto in campagna elettorale. La legge sulla corruzione, la legge sul conflitto di interessi, la legge sul sistema elettorale. Benissimo, si faccia bene. Penso che Bersani farà questo, credo di averlo letto oggi in fretta e furia, un governo del cambiamento. Cambiamo. Tagliamo un certo numero di parlamentari, saranno a metà quello che sarà. Oggi come oggi è anche... E su questo può votare. Abbiamo Berlusconi che oggi un giorno no viene chiamato in tribunale. C'è qualcosa di molto critico anche in questo possibile accordo. C'è un grosso problema. In più per cui forse Berlusconi è in difficoltà. Questo è il problema. Comunque mi auguro che prevalga il buonsenso per il bene della nazione e degli italiani. E mi auguro questo. Ecco, e io non vorrei che... Ma secondo voi c'è questa sensazione? Ma guarda, io non so perché non io sono preoccupato. No, nel ragionamento che ho sentito... Giorgio, anche gli elettori che avete intervistato, che probabilmente hanno votato per Grillo, hanno presentato tutti prima alcune questioni, di trovare un accordo, di fare alcune riforme indispensabili e la stabilità. L'hanno detto elettori che mi sembra di aver capito hanno espresso voti diversi. Quindi io credo che tutti noi, come diceva una signora prima, dobbiamo avere l'umiltà di ascoltare quello che la gente dice, col voto e anche con quello che stanno dicendo nel dibattito adesso. Nelle forze politiche che ho sentito in questo periodo dopo lunedì e anche dalla gente per strada, che ci sia la volontà di ragionarci più di una volta. Molto tempo fa ognuno rimaneva nella propria Gli elettori, come avete detto voi, sono saggi perché hanno superato la fase della scelta del voto e adesso dicono vi abbiamo eletti, bianchi, rossi, verdi, gialli, quelli che siete. Decidete. Adesso però mettetevi d'accordo e dateci 3-4 cose. Credo che siano davvero saggi, più di quello che molto spesso chi fa politica è propenso ad attribuire come intelligenza sociale, civile e anche politica ai nostri cittadini e ai nostri elettori. Ce l'hanno detto lì e quelli erano voti diversi. Mi auguro solo una cosa,
lo dico a PD e PDL, che sono le due forze più rappresentative oltre a quelle di Grillo, attenti bene, cercate di non far passare il messaggio che alla fine qualcuno che grida ancora, chi è nel Parlamento deve comunque assumersi la responsabilità, governare da opposizione o da maggioranza, comunque deve decidere, e non fate passare il messaggio che lui non decide perché gli altri, c'è sempre il nemico, è facile, piuttosto consegnategli lo scettro in mano, decidi te e dammi la tua soluzione, perché è la responsabilizzazione delle persone che fa cadere il palco, vediamo se uno veramente vuole bene il paese o se vuole distruggerlo. Valdegambari, Casini è proprio appeso a un filo, mi sembra, no? Fini è sparito, Casini è un peso a un filo, non è che avete dato una grande mano, io che lo salvo, non avete dato una gran mano a Monti. No, forse abbiamo dato troppo sangue, nel senso che noi abbiamo lanciato il progetto e siamo trovati senza sangue, però dissanguati completamente, ma comunque io sono contento che abbia avuto comunque la sua buona presenza, 10-12%, è stato un buon avvio, un buon ingresso. È chiaro che ci sono stati degli errori, sicuramente l'UDC ha fatto degli errori, abbiamo bisogno che noi di rinnovamento profondo e forte, appelli fatti ancora qualche anno fa anche dai giovani del partito, mai sempre inascoltati, e sicuramente oggi abbiamo pagato anche le conseguenze, non solo il problema Monti, ma sono solo le alleanze un po' bivalenti Camera Senato, ma c'è anche un bisogno di rinnovamento tra noi partito che dobbiamo avere il dovere di fare. Io oggi ho proposto di fare un azzeramento dei vertici del partito, se vogliamo, mettendo dei giovani, abbiamo dei bravi giovani, prendere 2 bravi giovani al nord, al centro e al sud e dare in mano il partito a giovani, non giovani improvvisati, ma giovani preparati e competenti, ne abbiamo, e superare i personalismi del partito. Chiudo e inizio da De Carlo, rapidi davvero, siete fiduciosi oppure no? Sì. Io sono fiducioso di natura, ma al di là della botta che i cittadini hanno dato anche al PDL, ma ai partiti tradizionali, io credo che se su queste macerie, perché di macerie dobbiamo parlare, si può ricostruire veramente, ogni partito debba ricostruire il suo domani. Attenzione, lo dico per il mio partito, che illudersi di aver quasi vinto non finisca per essere la più grande sconfitta, cioè pensare di essere arrivati allo 0,4 dalla vittoria non blocchi tutto quel grande rinnovamento di cui noi abbiamo strabisogno, più degli altri ancora. Beh, ma non è che siete un po' Berlusconi dipendenti, va via lui e sparisce il partito come tanti dicono? Il fatto che siamo Berlusconi dipendenti è un grosso problema che deve far parte del rinnovamento. Berlusconi non può venire tutte le volte. Ognuno ha il suo problema. Valdegambari risponde lui, anche qui. No, ma dico ognuno il suo, ho detto, Valdegambari riteneva per noi che dobbiamo cambiare. Ma io tifavo che per loro, ma sono amici, meno male. Boccia, il futuro come lo vede? Molto brutto. Non vedo possibilità di un governo che nemmeno con la buona volontà? No, assolutamente, ci sono dei dati negativi al 100%. Ripeto quello che ho detto prima, un Berlusconi che è chiamato giorno dopo giorno in tribunale, se può andare d'accordo con i magistrati col PD, assolutamente. Grillo che urla nelle piazze, anche stasera lo sento urlare, casa a tutti. Non si va da nessuna parte così. Valdegambari, lasci, dopo vengono che da lei, Va benissimo se una metà di elettori di Grillo passa di qua, vuol dire che Grillo è spacciato. Quando è che va a cena? Va bene, Boccia, quando è che va a cena con Tosi? Mai. Io scusa, ho visto che posso allora. Ho visto che adesso Zaia sta tirando fuori i cosiddetti, spero che vada avanti, magari tardi, meglio tardi che mai dicono, e prendi in mano la situazione, perché Zaia, lo rispetto, è un grande presidente, oltretutto della nostra regione, e credo che sia un buon leghista, credo che se prendi in mano lui la situazione, la Lega, in Veneto nel giro di un anno si riprende tutto di nuovo. Decolla. Però il futuro come lo vede? Io conto molto sulla saggezza degli elettori che anche stasera può intaccare la saggezza dei parlamentari eletti in questi giorni. Quindi mi auguro che tutti ragionino sul bene del Paese e siano disposti ad accettare un governo di scopo, un governo per il cambiamento su 5 punti, 6 punti. Dentro tutto questo, Pino, quindi lo vede positivo o come Boccia nero? No, non voglio vedere nero e siccome abbiamo superato altre prove, scommetto che l'Italia uscirà anche questa volta. Valdegambari? Sì, prima rubavo spazio agli altri, ma non voglio... Dico che condivido questo concetto, io credo responsabilità, superare il partito, guardare il bene del Paese, quindi cercare di convergenza su una serie di punti programmatici, e credo che la cosa che mi preoccupa è il disfattismo. Chi è lì, l'abbiamo già detto prima. Quindi lo vede positivo il futuro? Ma io ho fiducia, perché credo che gli italiani saranno anche severi
osservatori di cosa avviene nel Parlamento, e quindi credo che questo Parlamento sarà destinato a durare più di quello che si Io pensa. sono curioso di vedere se Valdegambari viene eletto o no, sono sicuro che se non succedesse così fai una scommessa, molto... fai una scommessa. No, sono felice per la simpatia. Può darsi che sì, non so, può darsi che ecco, sì. Però se vado sicuro... là faccio il mio dovere cercando di fare il meglio in questo spirito. Vedrò un Valdegambari molto arrabbiato. No, guardi che il futuro si arrabbiano gli elettori, non Valdegambari. E hanno ragione arrabbiarsi. Anche Valdegambari. Alberto, rapidamente, che futuro Io sarà? ho fiducia negli italiani. Luca De Carlo parlava di macerie, a me è venuta in mente la frase di Dario Fo durante il comizio di Beppe Grillo in Piazza del Duomo a Milano, che diceva: io sento lo spirito del dopoguerra qui oggi, la voglia di ripartire e di ricostruire. Quindi futuro positivo. Gli italiani inducano la classe politica, la classe dirigente a fare le cose. Professor Manocasi, a chiudere, come vedrà il futuro dell'Italia? Positivo, negativo? Non sono in grado di fare previsioni. Rispondeva così, Però non credo che il linguaggio usato fino adesso nei confronti di Grillo, diciamo dalla politica tradizionale, abbia in qualche maniera aperto un dialogo con Grillo. Siamo entrati in un momento dove la politica è diversa, poi non so se riusciremo a cambiare effettivamente la politica, ma non stanno dialogando con Grillo, è una sfida che stanno lanciando e quindi ovviamente Grillo, che non è scemo, l'abbiamo visto, sa anche ripararsi. Allora, c'è un vecchio detto, dice: portiamo via il bambino e vediamo come faranno il presepio questi. È la stessa cosa. Di Grillo bisogna tenerne conto, ma come tenerne conto? Questo è il punto. Grillo parla un linguaggio politico che è diverso dagli altri. Se non si riesce a capire come lui parla e quello che lui sta proponendo, è difficile arrivare a un accordo. Allora, abbiamo visto che è bastata un atteggiamento di Napolitano in Germania a difendere l'Italia, che è scattato immediatamente un applauso da parte del gruppo nuovo, del gruppo di Grillo. E questo è significativo. Il dire troviamoci attorno a un tavolo come ha fatto Bersani, il giorno dopo che c'è questa vittoria da una parte e una mezza sconfitta dall'altra, non è positivo. Bisogna essere più umili. Gestite una politica di un'arroganza che è paurosa. E non lo so poi se arriveremo a fare qualche cosa, perché questo movimento di Grillo mi ricorda un po' il 68. Il 68 erano dei giovani che avevano voglia di cambiare l'Italia e l'Italia andava cambiata in quel momento. Il potere è stato arrogante, ha bloccato un'evoluzione e un apporto di giovani nella politica che ha stroncato completamente l'evoluzione italiana dell'epoca. Non si è mai capito esattamente l'andamento di quegli anni. Oggi rivediamo i giovani che tornano in politica, con tutta l'ingenuità, le limitazioni che possono avere i giovani, non c'è dubbio. Allora i vecchi devono stare a fianco dei giovani per consigliarli, ma bisogna mandarli avanti. Quando mai abbiamo espresso un Presidente della Repubblica che ha l'età di Obama noi? Mai, sempre vecchi. Perché come se ci dessero sicurezza. E chi sono questi vecchi? Non hanno ormoni per andare avanti. I giovani bisogna mandarli avanti e bisogna anche saper rischiare sui giovani. E poi in tanti giovani verranno fuori anche quelli bravi, quelli buoni, quelli che sanno sbattere la faccia contro il muro, tirarsi su e andare avanti. Perché se no non ne veniamo fuori. Però professore, lei darebbe, io sono d'accordo su valorizzare i giovani, sto tentando di farlo per quel poco che posso anche, ma lei darebbe un'azienda in mano ad un ragazzo appena laureato ma che non ha avuto possibilità di lavorare e di avere 300 famiglie a cui dare da mangiare ogni mese di sicuro? Forse, questo è il mio pensiero, forse bisogna, c'è un periodo di prova, un periodo di inserimento, di accompagnamento, di affiancamento, di stage. Quando la politica, mi scusi, sono abbastanza vecchio per ricordarmi quando la politica della Democrazia Cristiana, che era il primo partito in Italia, si è creata la seconda, la terza generazione. Sono rimasti vecchi. Quando nel PSI hanno creato la seconda generazione? Mai. Quando nel PC hanno creato la seconda generazione? Mai. Sono sempre rimasti
le cariatidi, e non possiamo tenere in piedi il mondo con le cariatidi, perché non ci sono ormoni, neuroni, interessi, voglia di rischiare. Mi sembra allora, che all'inizio della trasmissione abbiamo, ma anche altri hanno detto rispettiamo il voto, lo riconosciamo ed è giusto che chi è in Parlamento adesso... Io sì che aspetto che lavorino o non lavorino. Scusate, non abbiamo non riconosciuto questo. Vorrei chiudere il discorso, se no resta appeso. Allora, è chiaro che adesso abbiamo un'infornata di giovani che sono non coesi, non capaci di gestire le cose, perché sono stati raccolti dalla rabbia, ma questo la vecchia politica ne ha una responsabilità. E allora bisogna che i partiti, quelli tradizionali, si mettano lì e incomincino ad allevare i nuovi candidati a che imparino a fare politica. Ma non è che possono imparare a fare politica quando ci troviamo di fronte a certi scandali o a certe situazioni, perché imparano la mala politica. Ed è giusto a un certo punto, perché in Francia, qualche anno fa... Però lasciamo finire... Voglio finire... Questo esempio, professore. Siccome è un tema importante, credo che sarà motivo delle prossime trasmissioni e quindi volentieri... Non si può fare lo stage a chi deve decidere il fine dell'Italia, scusami. Come? Non si può fare lo stage a chi deve decidere sul Paese, prende decisioni vitali per l'Italia, fa lo stage. Lo stage lo fa prima, lo fa nel comune, lo fa in provincia, non so neanche. È il fallimento della politica che ha portato questo. Ma può anche essere, professore. Non si mette all'improvvisazione. Senta questo esempio, io ero uno di quelli che diceva il governo destro per me è stato un fallimento, è un'idea mia. È successo che mi sono ritrovato a fare l'assessore senza aver mai fatto un giorno di consiglio. Il governo destro intende il comune di Padova? Sì. Lo dica perché la gente a casa... Chiedo scusa. Il governo destro voleva dire il governo quando... Chi c'era prima, esatto, sindaco secondo me bisognava cambiarlo, ecco, punto. Sì, è vero. Sono andato in amministrazione senza aver fatto un giorno di consigliere comunale. Avevo gestito altre situazioni, ma il giorno dopo io non potevo anche continuare a dire la destra, ma i temi che mi poneva il capo settore era: domani abbiamo da fare 10 assunzioni, dopodomani abbiamo da decidere se il pasto c'è o non c'è per 7.000 bambini, dobbiamo verificare se abbiamo i soldi per aggiustare le grondaie, altrimenti chiudiamo la scuola. Cioè io non potevo guardare indietro e dire ma ho detto così, ho promesso. No, dovevo ogni giorno assumere delle decisioni, ma questo lo faccio come esempio per dire che c'è un tempo per dire non va bene questo, voglio cambiare, eccetera, e c'è un tempo poi, se sei lì in quella sedia, dove devi assumere delle decisioni che dicano dei sì, dei no. Le do perfettamente, ma lo dico solo per ragionare, non per dire... Le do perfettamente ragione, ma un conto è la gestione della politica locale, che vi trovate di fronte alle problematiche. Sì, ma lì... È un conto comprare lo Stato o un'azienda dello Stato che compra il gas, lo rivende a un'altra azienda e poi se lo ricompra a un prezzo più alto e poi lo porta in Italia e lei quando gli arriva la bolletta, caso strano, c'ha un 20% di più di quello che pagano i tedeschi, che sono ricchi. Allora, mi scusi, queste sono le problematiche e girano miliardi di euro. Allora dobbiamo tagliare. Ma deve essere preparati a capire le cose, non si improvvisano. Non si improvvisa, guardi, io in regione ho fatto l'assessore regionale e sono secondo mandato, sono consigliere, ma si vede, se uno ha fatto il sindaco prima, lo si vede distante 1000 miglia chi ha fatto l'amministratore dall'altro, perché quando parla sa cosa dice. Il problema è che noi abbiamo in Parlamento bravi ragazzi, gente che è competente, io ho sentito qualcuno di loro molto preparata, professionisti, però esperienza amministrativa, non sanno cos'è una legge, una delibera, come si fa una procedura, cioè veramente li trovo in preda ai burocrati più degli altri, l'ho detto prima, cioè c'è il rischio che con la buona volontà non si risolvono i problemi, occorre anche la competenza che si acquisisce con l'esperienza, e questo è il problema. Guardi che di rischi di questo genere gliene posso elencare 200. Sta di fatto che la campagna è andata così, che l'avete portata a questo livello, che dobbiamo prendere atto, che dobbiamo a questo punto l'intelligenza dei politici, diciamo, tradizionali è quella, bravo, perché sai qual è l'altro rischio, che lo dico ancora più grosso, che se li comprino. Ecco, Boccia doveva fare una precisazione sul telespettatore che ha telefonato e che non le ha portato la tessera, giusto? Certo, allora, siccome sono stato calunniato e diffamato in questa trasmissione da certo Giannovello Salvatore,
di cui mi è venuto in mente perché il tabulato della tessera me la firmava la moglie perché lui è analfabeta e l'ultima tessera gliel'ho fatta 7 anni fa. Pertanto, caro Zanovello, ci vediamo in tribunale. Va bene, andiamo qua che si vuole questo. Voleva dire qualcosa Alberti? Un flash sull'esperienza e la non esperienza. Che non mi fai partire un altro... Abbiamo avuto il governo dei professori che hanno riconosciuto di aver sbagliato l'IMU, di aver sbagliato sugli esodati. Essere professore non vuol dire avere esperienza amministrativa, allora, politica. Di che cosa stiamo parlando? Massimo, va bene così, perché sennò ho già capito. Vabbè, allora, prima di chiudere che abbiamo la nostra Rucli Esmeralda che ci sta preparando una canzone di Elvis, il grande Elvis. Elisabetta ha lì davanti una bottiglia con i bicchieri, perché ovviamente il professore prima di mezzanotte deve stapparla, come si dice, stapparla giusto per festeggiare il suo compleanno. Quindi Elisabetta, vengo a salutare te, poi vieni, voi rimanete qui che vi portiamo tutti i bicchieri, va bene? Ringrazio Claudio Pirondi di essere stato con noi, grazie a Stefano Valdegamberi, grazie a Massimo Alberti, al sindaco di Calalzo Luca De Carlo, grazie stato con noi. Santino Boccia, mi raccomando, stia calmo, va bene, non si agiti. Grazie al professor Mano Case. Grazie. E ancora buon compleanno. Grazie Elisabetta Corazza. Grazie a te Giorgio. Aspetta un po', grazie Elisabetta Corazza. Grazie a te Giorgio, grazie ai nostri ospiti e ai telespettatori che da casa ci avete seguito come ogni volta in molti. Vi ricordo che potete continuare a seguire la programmazione del gruppo TV7 non solo dal televisore, ma vi facciamo compagnia ovunque vi troviate, perché ci potete trovare su tablet, PC e smartphone in rigorosa diretta. Basta che andiate sul sito www.gruppotv7.com. Prima di dare le note, la musica a Esmeralda, ricordo ai nostri telespettatori che da domenica in via eccezionale tutte le partite della Reyer alle 18 in diretta andranno in onda su Triveneta canale 12, quindi per gli appassionati di basket anche questa è una nuova iniziativa del nostro gruppo. Sul canale 12 di Triveneta, TV7 Triveneta, potete vedere le partite in diretta della Reyer Basket Venezia. Allora, cosa mi canti Esmeralda? Ho detto vi ho già annunciato un po'. Sì, dunque il titolo è... Aspetta, canti dal vivo perché la gente magari non pensa che tu canti in playback. No. Always on my mind. Always on my mind. Beh, dopo la devi cantare, quindi lì sicuramente la sapremo. Grazie a tutti, buonanotte. Elisabetta, portiamo qui la bottiglia al professore che la stappa e grazie di essere stati con noi. A venerdì prossimo, buonanotte. Prego Esmeralda. Maybe I didn't treat you quite as good as I should have. Maybe I didn't love you quite as often as I could have. Little things should have I said and done, I just never took the time. You were always on my mind. You were always on my mind. Maybe I didn't hold you all those lonely, lonely times. And I guess I never told you I'm so happy that you're mine. If I make you feel second best, girl, I'm sorry I was blind. You were always on my mind. You were always on my mind. Tell me that your sweet love hasn't died. Give me one more chance. You satisfy.